Storia di una capinera di Giovanni Verga Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox.org Storia di una capinera Avevo visto una capinera chiusa in gabbia. Era timida, triste, malaticcia. Ci guardava con occhio spaventato. Si rifugiva in un angolo della sua gabbia e allorché udiva il canto allegro degli altri uccelletti che cinguettano sul verde del prato, nell'azzurro del cielo, li seguiva con lo sguardo, che avrebbe potuto dirsi pieno di lacrime. Ma non osava ribellarsi. Non osava tentare il rompere il fil di ferro che la teneva carcerata, la povera prigioniera. Eppure i suoi custodi le volevano bene, cari bambini che si trastullavano col suo dolore e le pagavano la sua malinconia con miche di pane e con parole gentili. La povera capinera cercava di rassegnarsi la meschinella. Non era cattiva. Non voleva rimproverarli neanche col suo dolore, poiché tentava di beccare tristamente quel miglio e quelle miche di pane, ma non poteva inghiottirle. Dopo due giorni chinò la testa sotto l'ala, e l'indomani fu trovata stecchita nella sua prigione. Era morta, povera capinera. Eppure il suo scodellino era pieno. Era morta perché in quel corpicino c'era qualche cosa che non si nutriva soltanto di miglio e che soffriva qualche cosa oltre la fame e la sete. Allorché la madre dei due bimbi innocenti e spietati carnefici del povero uccelletto, mi narrò la storia di un infelice di cui le mura del chiostro avevano imprigionato il corpo e la superstizione e l'amore avevano torturato lo spirito. Una di quelle intime storie che passano inosservate tutti i giorni, storia di un cuore tenero, timido, che aveva amato e pianto e pregato senza osare di far scorgere le sue lacrime e di far sentire la sua preghiera, che infine si era chiuso nel suo dolore ed era morto. Io pensai alla povera capinera, che guardava il cielo attraverso le gretole della sua prigione, che non cantava, che beccava tristamente il suo miglio, che aveva piegato la testolina sotto l'ala ed era morta. Ecco perché l'ho intitolata Storia di una capinera. Monte Ilice, 3 settembre 1854 Mia cara Marianna, avevo promesso di scriverti, ed ecco come tengo la mia promessa, in venti giorni che son qui a correre pei campi sola, tutta sola, intendi? Dallo spuntar del sole insino a sera, a sedermi sull'erba, sotto questi immensi castagni, ad ascoltare il canto degli uccelletti che sono allegri, saltellano come me e ringraziano il buon Dio. Non ho trovato un minuto, un piccolo minuto per dirti che ti voglio bene cento volte di più adesso che so lontana da te e che non sto più accanto ad ogni ora del giorno come laggiù al convento. Quanto sarei felice se tu fossi qui con me, a raccogliere fiorellini, ad inseguire le farfalle, a fantasticare all'ombra di questi alberi, allorché il sole è più cosciente. A passeggiare, abbracciate, in queste belle sere, all'ume di luna, senz'altro rumore che il ronzio degli insetti, che mi sembra melodioso perché mi dice che sono in campagna, in piena aria libera. E il canto di quell'uccelletto malinconico di cui non so il nome, ma che mi fa venire agli occhi lagrime dolcissime, quando la sera sto ad ascoltarlo dalla mia finestra. Com'è bella la campagna, Marianna mia, se tu fossi qui con me, se tu potresti vedere i cotesti monti, al chiaro di luna, al sorger del sole, e le grandi ombre dei boschi, e l'azzurro del cielo, e il verde delle vigne, che si nascondono nelle valli, e circondano le casette, e quel mare ceruleo, immenso, che luccica laggiù, lontan, lontano, e tutti quei villaggi che si arrampicano sul pendio dei monti, che sono grandi e sembrano piccini accanto alla maestà del nostro vecchio mongibello. Se vedessi com'è bello da vicino il nostro Etna, dal belvedere del convento si vedeva come un gran monte isolato, con la cima sempre coperta di neve. Adesso io conto le vette di tutti i cotesti monticelli che gli fanno corona, scorvo le sue valli profonde, le sue pendici boschive, la sua vetta superba, su cui la neve, diramandosi per i burroni, disegna immensi solchi bruni. Tutto qui è bello, l'aria, la luce, il cielo, gli alberi, i monti, le valli, il mare. Allorché ringrazio il Signore di tutte queste belle cose, io lo faccio con una parola, con una lacrima, con uno sguardo, sola in mezzo ai campi, inginocchiata, col musco dei boschi o seduta sull'erba. Mi pare che il buon Dio debba esserne più contento, perché lo ringrazio con tutta l'anima, e il mio pensiero non è imprigionato sotto le oscure volte del coro, ma si stende per le ombre maestose di questi boschi e per tutta l'immensità di questo cielo e di questo orizzonte. Ci chiamano le elette, perché siamo destinati a divenire spose del Signore, ma il buon Dio non ha forse fatto per tutte queste belle cose? E perché soltanto le sue spose dovrebbero esserne prive? Come son felice, mio Dio! Ti rammenti di Rosalia, la quale voleva provarci che il mondo fosse più bello al di fuori del nostro convento? Non sapevamo persuadercene. Ti ricordi? E le davamo la Berta. Se non fossi uscita dal convento, non avrei mai creduto che Rosalia potesse aver ragione. Il nostro mondo era ben ristretto. L'altarino, quei poveri fiori che intristivano nei vasi privi d'aria. Il belvedere dal quale vedevasi un mucchio di tetti e poi da lontano, come in una lanterna magica, la campagna, il mare e tutte le belle cose create da Dio. Il nostro piccolo giardino, che è perfatto apposta per lasciar scorgere i muri claustrali al di sopra degli alberi e che si percorre tutto in cento passi, ove ci si permetteva di passeggiare per un'ora sotto la sorveglianza della direttrice, ma senza poter correre e trastullarci. Ecco tutto. E poi, vedi, io non so se facevamo bene a non pensare un poco di più alla nostra famiglia. Io sono la più disgraziata di tutte le ducande. E' vero, perché ho perduto la mamma, ma ora sento che amo il mio babbo assai più della madre direttrice, delle mie consorelle e del mio confessore. Sento che io l'amo con più confidenza, con maggiore tenerezza il mio caro babbo, sebbene possa dire di non conoscerlo intimamente che da venti giorni. Tu sai che io fui chiusa in convento quando non toccavo ancora i sette anni, allorché la mia povera mamma mi lasciò sola. Mi dissero che mi davano un'altra famiglia, delle altre madri che mi avrebbero voluto bene. E' vero, sì, ma l'amore che ho per mio padre mi fa comprendere che ben diverso sarebbe stato l'affetto della povera madre mia. Tu non puoi immaginarti quello che io provo dentro di me, allorché il mio caro babbo mi dà il buongiorno e mi abbraccia. Nessuno mi abbracciava mai laggiù. Tu lo sai, Marianna, la regola lo proibisce, eppure non mi pare che ci sia male a sentirsi così amate. La mia matrigna è un'eccellente donna, perché non si occupa che di Giuditta e di Gigi, e mi lascia correre per le vigne a mio bellaggio. Mio Dio, se mi proibisse di saltellare per i campi come lo proibisce ai suoi figli, sotto pretesto di evitare il pericolo di una caduta o di un colpo di sole, sarei molto infelice. Non è vero? Probabilmente è più buono e più indulgente verso di me, perché sa che non potrò godermi tutti questi divertimenti per molto tempo, e che poi tornerò ad essere chiusa fra quattro mura. Intanto non pensiamo a quelle brutte cose. Adesso sono allegro e felice, e mi stupisco come tutta quella gente. Abbia paura e maledica e colera. Benedetto colera, che mi fa star qui in campagna, se durasse tutto l'anno. No, io ho torto. Perdonami, Marianna, chissà quanta povera gente piange mentre io rido e mi diverto. Mio Dio, bisogna che io sia ben disgraziata, se non devo essere felice che allora quando tutti gli altri soffrono. Non mi dire che son cattiva. Vorrei essere soltanto come tutti gli altri, nulla di più, e godere coteste e benedizioni che il Signore ha date a tutti, l'aria, la luce, la libertà. Vedi come la mia lettera si è fatta triste, senza che io me ne avvedessi. Non ci badare, Marianna. Salta più e pari questo periodo, sul quale tiro una bella croce, così. Ora, in compenso, ti farò vedere la nostra graziosa casetta. Tu non sei mai stata a Monte Ilice, poverina. Che idea fu mai quella dei tuoi genitori di andarti a seppellire in Masca Lucia? Un villaggio. Delle case addossate ad altre case, delle vie, delle chiese. Ne abbiamo viste anche troppe. Bisognava venire qui, in campagna, fra i monti, ove per andare all'abitazione più vicina bisogna correre per le vigne, saltar fossati, scavalcar moricciuoli, ove non si ode né il rumor di carrozze, né il suon di campane, né voci di estranei, di gente indifferente. Questa è campagna. Noi abitiamo una bella casetta, posta sul pendio della collina, fra le vigne, al limite del castagneto. Una casetta piccina, piccina, sai, ma così ariosa, allegra, ridente. Da tutte le porte, da tutte le finestre, si vede la campagna. I monti, gli alberi, il cielo, e non già mori, quei tristi mori anneriti. Sul davanti c'è una piccola spianata e un gruppo di castagni che coprono il tetto con un ombrello di rami e di foglie, fra le quali gli uccelletti cinguettano tutto il santo giorno, senza staccarsi mai. Io occupo un'amore di cameretta, capace appena del mio letto, una bella finestra che dà sul castagneto. Giuditta, mia sorella, dorme in una bella camera grande, accanto alla mia, ma io non darei il mio scatolino, come la chiama celiando il babbo, per la sua bella camera. E poi, ella ha bisogno di molto spazio per tutte le sue vesti e i suoi cappellini, mentre io, allorché ho piegato la mia tonaca su una seggiola ai piedi del letto, ho fatto tutto. Ma la sera, quando dalla finestra ascolto lo stormire di tutte quelle fronde, fra quelle ombre, che assumono forme fantastiche, veggo un raggio di luna agitarsi fra i rami con uno spettro bianco, e ascolto quello signolo che gorgheggia, lontano, lontano, mi si popola la mente di tante fantasie, di tanti sogni, di tante dolcezze, che, se non avessi paura, aspetterei volentieri il giorno alla finestra. Dall'altra parte della spianata c'è una bella capannuccia, col tetto di paglia e di giunchi, ove abita la femigliola del castaldo. Se vedessi la bella capanna, com'è piccina ma pulita, come tutto vi è in ordine ben tenuto, la culla del bimbo, il pagliericcio, il deschetto. Per quella capennuccia, sì, che darei il mio stanzino, mi pare che, col testa famigliola, riunita in due passi di terreno, debba amarsi di più ed essere maggiormente felice. Mi pare che tutte quelle affezioni circoscritte fra quelle strette pareti debbono essere più intime, più complete. Il cuore commosso e quasi sbalordito dal quotidiano spettacolo di godesto orizzonte che è grande debba trovare un gaudio, un conforto, nel ripiegarsi in se stesso, nel rinchiudersi fra le sue affezioni, nel circoscriversi in un piccolo spazio fra i pochi oggetti che formano la parte più intima di se stesso e che debba sentirsi più completo trovandosi più vicino ad essi. «Che ti scrivo? Che ti scrivo mai, Marianna? Tu riderai di me e mi darai del Sant'Agostino in gonnella. Perdonami, mia cara, ho il cuore così pieno che senza accorgermene cedo al bisogno di comunicarti tutte le nuove emozioni che provo. Nei primi giorni che uscì dal convento e venni qui ero sbalordita, astratta, trasognata, come trasportata in un mondo nuovo. Tutto mi turbava, tutto mi confondeva. Immaginati un cieco nato che per miracolo riacquisti la vista. Ora mi sono assolfatta tutte con queste nuove impressioni. Ora mi pare di trovarmi il cuore più leggero, l'anima più pura. Parlo con me stessa, mi rispondo, faccio l'esame di coscienza, non quell'esame timido, pauroso, pieno di pentimenti e di rimorsi quale lo facevamo al convento, ma un esame di contentezza, di felicità, benedicendo il Signore che me le concede, sentendomi sollevare sino a Lui da una lagrima, o col solo fissare gli occhi nella luna e nel firmamento stellato. Mio Dio, se queste gioie fossero un peccato, se il Signore si sdegnasse di vedermi preferire al convento, al silenzio, alla solitudine, al raccoglimento, la campagna, l'aria libera, la famiglia. Se fosse qui quel buon vecchio del nostro professore, scioglierebbe il mio dubbio, dissiperebbe il mio turbamento, mi consiglierebbe, mi conforterebbe, forse, allorché mi assalgono questi scrupoli, allorché son tormentata da coteste incertezze, io prego il Signore che mi illumini, che mi consigli, che mi aiuti, pregola anche tu per me, Marianna. Intanto io lo lodo, lo ringrazio, lo benedico, lo prego, di farmi morire qui, o di darmi la forza, la vocazione, la rassegnazione, se dovrò proferire i voti solenni e non rinunziare per sempre a tutte queste benedizioni, per chiudermi in convento e dedicarmi a Lui, a Lui solo, interamente. Non sarò degna di tanta grazia, sarò una peccatrice, ma allorché, sul far della notte, veggo la moglie del Castaldo, che recida il rosario col suo figlioletto, più grandicello, fra le ginocchia, seduta accanto al fuoco che cuoce la minestra di suo marito, rimenando col piede la culla in cui dorme il suo bimbo. Mi pare che la preghiera di quella donna, calma, serena, piena di riconoscenza per la felicità prodigatale dal buon Dio, debba salire a Lui assai più pura della mia, che è piena di turbamenti, di ansie, di desideri che non convengono al mio stato e dai quali non posso difendermi inchieramente. Vedi la lunga lettera che ti ho scritto? Non mi tenere più il broncio adunque e rispondimi con una letterona più lunga della mia. Parlami di te, dei tuoi genitori, dei tuoi divertimenti, dei tuoi piccoli dispiaceri, come facevamo tutti i giorni laggiù al convento, nelle ore di ricreazione, tenendoci abbracciate. Vedi, mi pare che io avrà chiacchierato a lungo con te, stringendoti le mani, come allora, e che tu mi abbia ascoltato col tuo solito risolino allegro e maliziosetto sulle labbra. Parlami dunque, parla, a quattro bei fogli di carta, vada, che non mi contenterò di meno, essi mi racconteranno tutto quello che tu avrai detto, loro per me. Parlami un po' di tutto e a lungo. Dimmi quello che vedi, quello che pensi, che ce ne fai del tuo tempo, se ti annoi, se ti diverti, se sei contenta, felice come me, se pensi alla tua Maria. Dimmi il colore della tua veste, perché già so che hai una veste, tu come una signorina. Dimmi che hai dei bei fiori nel tuo giardino, se a Masca Lucia ci sono i castagneti, come qui, se hai assistito alla vendemmia, parla dunque, ti ascolto, non mi far aspettare tanto a bocca aperta. Addio, addio, Marianna mia, sorella mia, ti mando cento baci, col patto di averli ricambiati. La tua Maria. Fine della sezione 1 Sezione 2 Di storia di una capinera di Giovanni Verga, questa registrazione LibriVox di dominio pubblico, letto da Francesca Roma. 19 settembre Marianna mia, qui non arrivano che cattive notizie, non si vedono che volti spaventati, il colera infierisce a Catania, è un terrore, una desolazione generale. Del resto, non fossero questi timori, se non fossero queste angosce, quale vita più beata di quella che si mena qui? Il babbo va a caccia o mi accompagna nelle lunghe passeggiate quando potrei aver paura di smarrirmi nel bosco. Il mio fratellino Gigi corre, grida, fa chiasso, si arrampica sugli alberi e vi lascia appeso tutti i giorni qualche brandello del suo vestito. E la mamma, Marianna, se sapessi come mi viene difficile dare questo dolce nome alla mia matrigna. Mi pare di fare un torto alla memoria della mia povera madre, ma pure bisogna chiamarla così. E la mamma a sgridarlo, a dargli dei confetti, dei baci, degli scappellotti, a remmentargli gli abiti, a ripulirlo venti volte al giorno. Ella non fa che agucchiare e accarezzare i suoi figli, beati loro. E spesso, mentre dà un'occhiata alla cucina o alla domestica che prepara il desinare, mi rimprovera che io non son buona a nulla, nemmeno a far la cucina. Purtroppo è vero. Ella ha ragione. Non faccio altro che correre per i campi, raccogliere i fiorellini e ascoltare il canto degli uccelletti. Alla mia età, ho quasi vent'anni, capisci? Ne arrossisco io stessa. ma il mio caro babbo non ha cuore di sgridarmi. Egli non sa far altro che accarezzarmi e dire povera piccina, lasciatele godere questi giorni di libertà. Ogni volta che penso alla mia povera mamma che dorme laggiù nel camposanto di Catania, mi vengono le lacrime agli occhi. Ma qui ci penso più spesso perché mi pare di essere straniera nella casa di mio padre. Nessuno ci ha colpa. Non sono abituati a vedermi, ad avermi fra i piedi. Ecco tutto. La mia matrigna poi se mi rimprovera che io non sono buona a nulla ne ha le sue buone ragioni. Gli è per il mio bene e il torto è sempre mio. Mia sorella non è molto espansiva perché non è pazzarella come me ma mi vuol bene e non si lagna del disagio che io le arreco occupando quel piccolo camerino ovvero incantucciato il mio lettuccio e che altre volte le serviva da guardaroba mentre adesso tutte le sue scatole e le sue vesti ingombrano la sua camera. Gigi è sempre quel caro fanciullo allegro e chiassone che tu conosci. Mi salta al collo venti volte al giorno e mi consola con un bacio allorché la mamma mi sgrida per ragione dei suoi vestiti laceri. Ma che colpa ci ho io se al convento non mi hanno insegnato a rottoppare i vestiti? Veramente toccherebbe a me. Giuditta è una signorina e peraltro ella è troppo occupata tutto il giorno fra i suoi abiti e le sue acconciature. E ha ragione di occuparsene tanto perché le belle vesti i bei nastri le stanno così bene che sembrano fatti apposta per lei. E poi ella è ricca della dote di sua madre. Il mio babbo come sai non è che un modestissimo impiegato. A che dovrebbe pensare ella dunque alla sua età? L'altro ieri mentre si provava una veste nuova le domandai il permesso di abbracciarla tanto era bella. Ella non volle permetterlo e dà ragione per non sgualcire la stoffa. Quanto sono sciocca Marianna come se si fosse trattato della mia meschina tonaca di saia che non corre mai il rischio di sgualcirsi. Ah ma la mia famiglia è una benedizione del cielo. La sera quando il babbo chiude le porte io provo un sentimento ineffabile di contentezza come se si restringessero i legami che mi uniscono ai miei cari nell'intimità della vita domestica. Invece qua al penoso sentimento di tristezza non provavamo tutti noi povere recluse tenere a menti allorché su diva risuonare il mazzo delle chiavi del portinaio e stridere i chiavistelli. Allora il mio pensiero correva ai poveri carcerati e il mio cuore si stringeva. Me ne son confessata cento volte ne ho fatto cento penitenze e giammai ho potuto difendermi da coteste idee. La mattina prima di aprire gli occhi allorché mi risveglia il cinguettio degli uccelletti che si disputano le miche di pane io lascio apposta per loro sull'avanzare della finestra il mio primo pensiero sì è la contentezza di ritrovarmi in mezzo la mia famiglia accanto al mio babbo al mio fratellino a giuditta che mi abbracceranno e mi deranno il buongiorno che io non avrò uffizi da recitare né meditazioni da fare né silenzi da serbare che io aprirò la mia finestra appena salterò giù dal letto onde far entrare quell'aria imbalsamata quel raggio di sole quello stormire di fronde quel canto di uccelli che io uscirò sola quando vorrò a correre e saltellare ove meglio mi piacerà che non incontrerò volti austeri né tonache nere né corridoi oscuri Marianna ti confesso all'orecchio un gran peccataccio se mi facessero una bella vestina color caffè senza crinolina ve oh questo poi no ma una vestina che non fosse nera con la quale potessi correre scavalcare i moricciuoli che non rammentasse ad ogni momento come questa brutta tonaca che laggiù a Catania quando sarà finito il colera mi attende il convento non ci pensiamo sono una scapata sono una matta perdonami mia cara Marianna ho scherzato ma intanto non ti ho detto ancora che ho un bell'uccelletto un grazioso passerotto allegro vispo che mi vuole bene che mi risponde che vuole apprendere l'imbeccata dalle mie mani e mi pizzica le dita e si diverta da ruffarmi i capelli la sua storia è un po' triste è vero da principio il babbo me lo portò un giorno avvolto nel fazzoletto e il fazzoletto era macchiato di sangue poverino era forse quella la sua prima volata ed un colpo di fucile l'aveva ferito in un'ala fortunatamente la ferita non era grave che cattivi e barbari divertimenti hanno mai gli uomini vedendo quel sangue udendo quel picolare il poverino si lamentava del gran dolore che doveva provare io pianzi con lui ed arrivai sino a dar torto al mio caro babbo tutti ridevano di me persino Gigi lavai la ferita del meschinello ma non sperai che campasse invece eccolo lì che saltella e che facchiasso qualche volta il poverino si due all'ancora della sua ferita e viene a rannicchiarsi nel mio grembo pigolando e trascinando la sua luccia come se volesse narrarmi il suo guaio io lo conforto coi baci la carezzo gli do delle micche di pane e del miglio ed egli se ne va tutto vispo a posarsi sul davanzale per volgersi di nuovo verso di me cinguettando sbattendo le ali e allungando il collo a bocca spalancata ieri ieri l'altro un brutto cattaccio mi fece provare un grande spavento il mio carino sai si chiama carino era sul tavolo a ruzzare poiché egli fa mille buffonerie a sconvolgere a sconvolgere e disordinare tutte le carte cinguettando sempre e poi si volgeva a guardarmi coi suoi occhietti arditi il furbo come se provasse gusto a farmi dispetti quando ecco d'un balzo sul tavolino quel gattaccio nero che allungava lo zampino per adunghiarlo io mi si un grido il povero carino strillò anche lui e fu assai lesto a rifugiarsi in seno a me non so come lo nascondessi fra le mie mani nel mio grembiule ma tremavamo tutte e due al mio grido accorsero tutti di casa mia matrigna mi rimproverò di averla spaventata per nulla dicendomi che non sono più nell'età delle fanciullagini e che il gatto avrebbe fatto il suo dovere acchiappando il mio carino giuditta rideva e quel pazzerello di gigi istitava il gatto a ghermirmi l'uccelletto che mi tenevo in grembo quel poverino lo sentivo tremare nelle mie mani dalla gran paura avuta e il cuore gli batteva forte forte mi sarei fatta uccidere piuttosto che abbandonarlo da quel giorno non dimentico mai di chiudere l'uscio della mia camera dove lascio il mio carino io l'odio quel gattaccio invece voglio un gran bene al cane del castaldo un gran bel can da pagliaio tutto nero alto così che nei primi giorni mi faceva una gran paura coi suoi latrati ma che adesso mi accarezza rimanando la coda leccandomi le mani fregandosi fianchi alla mia tonaca e dicendomi coi suoi occhi intelligenti che mi ama infatti egli è il mio guardiano mi accompagna nelle mie passeggiate non mi lascia ad un passo corre in ansia ad esplorare il terreno e ritorna a gran salti rimanando la coda e abbaiando allegramente quando io lo chiamo egli già sa che è l'ora della nostra passeggiata quest'ora arriva venti volte al giorno e vorresti vedere che urli che salti che carezze ti ho parlato del mio cane del mio passerotto di quel brutto gattaccio e non ti ho ancora detto che abbiamo di vicini di campagna che vengono a trovarci spesso e che passiamo quasi tutte le sere a giocare in loro compagnia e facciamo delle belle passeggiate nell'ora del tramonto essi abitano in una casetta in fondo alla valle a poca distanza dalla nostra che si può vedere dalla mia finestra sono i signori Valentini li conosci? il babbo e la mamma dicono che sono brava gente io e l'annetta loro figlia che a quasi la mia età siamo amiche ma non come fra te e me vedi non esserne gelosa perché io ti amo assai più di lei e voglio che tu mi ami assai più di tutte le altre tue amiche quando mi scriverai mi hai fatto aspettare la tua lettera quattordici lunghissimi giorni vedi come io ti rispondo subito e a lungo se mi farai aspettare altri quattordici giorni per dirmi che mi vuoi tutto il bene che io ti voglio che mi rimandi cento e cento baci che ti mando allora io amerò la mia nuova amica più di te pensaci postum scriptum dimenticavo di dirti che i signori Valentini oltre l'annetta hanno pure un figlio un giovanotto che è venuto spesso con sua sorella e che si chiama Antonio però io lo chiamo Nino fine della sezione 2 sezione 3 di storia di una capinera di Giovanni Verga questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico letto da Francesca Roma 27 settembre Marianna perché non sei qui a passeggiare a trastullarti a divertirti con noi perché non posso abbracciarti e dirti ad ogni istante vedi com'è bello questo vedi com'è piacevole quest'altro e mostrarti quanto io sono felice mio Dio felice come non potrei desiderare di più che sarebbe poi se tu fossi qui ieri verso il tramonto abbiamo fatto una passeggiata coi signori Valentini nel bosco dei castagni che bel bosco se tu lo vedessi Marianna un'ombra deliziosa qualche raggio di sole morente che si insinua fra le fronde uno stormire grave e prolungato dei rami più alti il canto degli uccelli e poi tratto in tratto silenzio solenne e profondo sotto quelle immense volte di rami fra quelli andirivieni sterminati di viali si avrebbe quasi paura se la stessa paura non fosse piacevole le foglie secche frusciavano sotto i nostri passi di tratto in tratto qualche uccelletto spaventato che fuggiva scoteva con improvviso stormire le poche fogliuzze che lo nascondevano vigilante il nostro bel cane correva innanzi festoso abbaiando dietro i merli spaventati annetta gigi e giuditta si davano il braccio e canterellavano il signor nino li seguiva col suo fucile ad armacollo il resto il resto della comitiva era molto lontano e ci gridavano ogni istante che non corressimo tanto perché l'erta del monte è faticosa il signor nino anche egli ha un bel cane un bel bracco dalle orecchie lunghe e picchiettato tutto di nero si chiama ali e ha già stretto amicizia con vigilante giuditta e dannetta ad ogni passo restavano impigliate per le loro lunghe vesti a qualche sterpo ma io no ti assicuro io corro saltello ma non inciampo mai né le siepi lasciano i segni sulla mia tonaca il signor nino mi veniva appresso mi raccomandava di badare che non cadessi temeva per me poverino se non fosse per la vergogna quasi quasi lo sfiderai a correre quel signorino giuditta si lamentava ad ogni momento di sentirsi stanca le donne sono quelle marianna non sanno fare dieci passi senza aver bisogno del braccio di un uomo e senza lasciare qualche brandello della veste ad ogni cespuglio benedetta la mia tonaca il signor nino mi ha offerto venti volte il braccio come se ne avessi bisogno io l'avrà fatto apposta per farmi arrabbiare perché dunque non l'ha offerto a mia sorella che si lagnava della salita e che ne aveva bisogno lei non io quando si è giunti in cima al monte che magnifico spettacolo il castagneto non arrivava sin là e dalla vetta del monte si può godere la vista di uno sterminato orizzonte il sole tramonta da un lato mentre la luna sorgeva dall'altro alle due estremità due crepuscoli diversi le nevi dell'Etna che sembrava di fuoco qualche nuvoletta trasparente che viaggiava per l'azzurro del firmamento come un fioco di neve un profumo di tutte le vigorose vegetazioni della montagna un silenzio solenne laggiù il mare che si inargentava ai primi raggi della luna e sul lido come una macchietta biancastra catania e la vasta pianura limitata da quella catena di monti azzurri e solcata da quella striscia lucida e serpeggiante che è il simeto e poi grado grado salendo verso di noi tutti quei giardini quelle vigne quei villaggi che ci mandano da lontano il suono dell'ave maria la vetta superba dell'Etna che si lancia verso il cielo e le sue vallate che già sono tutte nere e le sue nevi che risplendono degli ultimi raggi del sole e i suoi boschi che fremono che mormorano che si agitano marianna ci sono delle ore in cui vorrei piangere in cui vorrei stringere le mani a tutti quelli che mi sono vicini in cui non potrei proferire una sola parola mentre mi si affollano in testa mille pensieri guarda io non so come non stringessi la mano al signor Nino che mi era accanto sono sempre matta credo che tutti in quel momento avranno provato quello che io provavo poiché tutti tacevano il signor Nino gli stesso che è sempre allegro come tu sai taceva anche lui poi si andiscesi correndo schiamazzando ridendo facendo paura agli uccelli che se ne faceva a noi allorché scappavano con i stripidi o improvviso fra le foglie e giocando a rimpiattino fra gli alberi nonostante che i nostri genitori si sfiatassero a gridarci di non correre Ali e Vigilante prendevano parte a quella festa saltando e abbaiando allegramente di tanto in tanto tra quelle immense ombre un raggio di luna penetrava fra i rami strisciava sui tronchi inargentandoli e disegnava bizzarre figure sulle foglie morte che tappezzavano il suolo il signor Nino correva anche lui come un fanciullo come un matto né più né meno di tutti noi due o tre volte l'ho sopravanzato e ne sono andata orgogliosa vincere un uomo e siccome faceva buio tra gli alberi ed egli non poteva vedermi arrossire così non mi vergognavo e allorché mi ero lasciati di molto addietro tutti gli altri e anche lui sostavo ansante senza poter tirare il fiato ma tutta giuliva e non avevo paura di trovarmi sola al buio perché udivo le loro voci gli abbaiamenti dei cani e poi il signor Nino non aveva il suo bravo schioppo ad armacollo uscendo dal bosco fu un'altra festa allorché vedemmi lumi della nostra casetta sai com'è piacevole in campagna nel silenzio fra il buio vedere da lontano quelle finestre rischiarate quel lume ospitale che ci guida che ci chiama che ci fa pensare alle pareti domestiche e a tutte le tranquille contentezze della famiglia non sai in questi otto giorni siamo diventati intimissimi con i signori Valentini la brava gente ci pare che siano nostri amici da vent'anni Annetta è una cara ragazza e non ride della mia tonaca e delle mie singolari maniere da educanda siamo insieme dal mattino alla sera si passeggia si chiacchiera si gioca si fa colazione e qualche volta anche si desina assieme se ti dicessi che ho imparato a giocare anch'io per carità non dirlo ad anima viva però ancora non sono molto brava e perdo quasi sempre ma il signor Nino ha la bontà di star di continuo a dirigermi a consigliarmi e si contenta di non giocare lui quando tornerò al convento ti prometto di dimenticare tutte le 40 carte il convento mio Dio ecco la sola nube che ho foschi cotesto ridente orizzonte ma non ci pensiamo per ora Marianna mia siamo allegri e felici sia poi quel che Dio vuole e intanto che noi siamo qui lontani dal pericolo sicuri tranquilli e che ci divertiamo quanta povera gente che piange che soffre quante miserie quante lacrime quante vittime le notizie che ci giungono sin qui ogni 4-5 giorni sono assai tristi Dio mio pietà di tanti tribolati quanti sospetti quanti errori tu saprai che i nostri contadini credono agli avvelenatori ai razzi avvelenati che so io meschinelli sono come me che quando ho molta paura vego i fantasmi perciò tutte le notti si vengono per le valli sui monti dappertutto i fuochi i segnali delle guardie si odono continuamente delle schioppettate come se si volessero far paura a dei lupi intelligenti a delle belve umane ciò è triste ma la notte fra il buio e il silenzio fra questa commozione generale è anche spaventevole sono triste anch'io non è vero è un momento innanzi ero allegra parlando di dei nostri divertimenti mi dici che anche tu ti diverti e che sei in buona compagnia ti credo ma giurerei che non varrà certamente la nostra mi dici anche che non rientrerai più in convento beata te ma se dovesse rientrarvi senza di te voglio stare allegra adesso penserei Dio al resto il mio carino è guarito si è fatto grandicello è anche un poco cattivo è vispo chiassone ardito e gli è venuta una vociaccia se lo lasciassi fare credo che avrebbe l'audacia di tenere testa al gatto il povero vigilante sebbe un cattivo colpo di bastone dal castaldo ed è venuto strillando il suo guaio io l'ho accarezzato gli do sempre qualche boccone ghiotto e adesso non lascia più la soglia del mio camerino mi pare che non abbia dimenticato di dirti nulla scrivimi presto e lungamente dimmi che mi vuoi bene e che vuoi bene anche alla mia annetta che te ne vuol molto addio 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 fine fine della sezione 3 sezione 4 di storia di una capinera di Giovanni Verga questa è una registrazione LibriVox da Didominio Pubblico letto da Francesca Roma primo ottobre se sapessi se sapessi se sapessi il peccataccio che ho fatto mio Dio come avrò il coraggio di dirtelo non mi sgridare a te a te sola lo confesserò ma all'orecchio ve e sommessamente non mi guardare in viso abbracciami e ascolta ho ballato intendi ho ballato ma senti non mi sgridare non c'era nessuno il babbo Giuditta Gigi la mamma annetta i signori Valentini il signor Nino anzi ho ballato con lui ascolta mi giustificherò vedrai che non sono stata io che non fu mia colpa che mi costrinsero l'altra sera i signori Valentini portarono il loro armonium suonò Annetta e poi anche Giuditta ballarono tutti Annetta mia sorella e un poco anche Gigi si dovette disfare il letto di mia sorella per formare la sala da ballo dopo che Giuditta ebbe finito di ballare il signor Nino venne ad invitarmi io mi sentivo ardere in viso e avrei voluto trovarmi cento piedi sotto terra balbettavo non sapevo che dire rifiutai rifiutai venti volte te lo giuro tutti ridevano e battevano le mani il babbo venne a prendermi per la mano ridendo anche lui mi accarezzò mi disse che un po' poi non c'era il gran male a ballare anch'io tentai inutilmente far comprendere che non sapevo ballare affatto che non mi avevano insegnato neanche cotesto il signor Nino si impegnò a dirigermi lui non ci vedevo più provavo le vertigini sentivo ronzia le orecchie e le gambe mi tremavano mi lasciai condurre mi lasciai trascinare senza sapere io stessa quelli che facessero di me quanto soffersi Marianna eppure allorché egli mi prese per la mano allorché mi passò il braccio intorno alla vita mi sembrò che la sua mano ardesse che mi bruciasse il sangue nelle vene che mi facesse scorrere un'onda di gelo sino al cuore ma nello stesso tempo parvemi che mi confortasse il cuore mi si spezzava sentendo battere quell'altro cuore contro il mio tutti avranno riso di me ridi anche tu sì anch'io adesso ne rido chiede le fanciulle della nostra età che non abbia ballato almeno venti volte chissà se in principio provarono tutto e quelle che io provai ma in seguito ti confesso che quella musica coi volti allegri le parole che egli mi sussurrava all'orecchio per incorarmi la sua mano che stringeva la mia fecero quasi svanire il mio turbamento anche direi la vergogna povera Marianna non mi rimproverare quasi quasi mi parve d'essere felice Marianna mia perdonami non lo farò più del resto spero mi lasceranno tranquilla avranno riso abbastanza della mia tonaca e della mia goffaggine anche lui il signor Nino ma no son sicura che egli non volle farmi ballare per ridere di me ma la sua intenzione era di farmi piacere e di fatti è stato troppo buono per me per una povera educanda che non sapeva muoversi che inciampava ad ogni passo che soffriva di capogiro egli che balla così bene se tu l'avessi visto ballare con Giuditta lei sì che sa ballare lei dopo si fece un po' di musica Annetta e Giuditta cantarono alcune delle belle ariette da teatro vollero in seguito che cantassi anch'io ad ogni costo dimmi tu che cosa avrei potuto cantare all'infuori di Salve Regina ebbene dissero che si contentavano anche del Salve Regina volevano prendersi spasso di me certamente il mio babbo per primo che mi costrinse a cantare nel coro tu lo sai bene cantavamo quasi al buio dietro le gelosie col velo sul viso infine fra persone intime ma cantare lì allo scoperto fra tanta gente c'era anche il signor Nino pure dovetti cantare non le parole si intende ma la sola musica la voce mi tremava mi mancava il fiato ebbero però la bontà di essere indulgentissimi di non ridere ed anzi di applaudirmi pare che la sia davvero una bella musica quella del Salve Regina ho visto il signor Nino così commosso e guardarmi con certi occhi lui che è sempre allegro e motteggevole ti ho scritto tutto quello che faccio tutto quello che penso tutti i miei divertimenti tutti i miei peccatacci a costo anche di buscarmi da te una ramanzina io non avrei osato confessarmene con quel buon vecchio del nostro cappellano ma se non ti narrassi tutto sorella mia se non mi sfogassi con te raccontandovi tutte queste cose mi pare che esse mi opprimerebbero ho bisogno di parlartene a lungo di rammentarne tutti i particolari di pensarci sopra e di parlarne a me stessa di vederle scritte sopra la carta di sognarle ci sono dei momenti in cui questa folla di pensieri mi rifermenta e mi riempie la testa di vertigini mi inebria mi stordisce sono folle tutte queste nuove sensazioni saranno troppo violente per me abituata alla pace ed al raccoglimento claustrale io sono felice di poterne parlare almeno con te di poter riversare nel tuo cuore quella parte del mio che trabocca scrivimi scrivimi subito non far passare tanto tempo prima di rispondermi confortami discorri con la tua povera amica che è inquieta sconcertata da tutti i cotesti rumori da tutte e coteste novità da tutte e coteste nuove impressioni e trema come un uccelletto spaventato persino dai curiosi che stanno ad osservarlo i quali non avranno certamente intenzione di fargli del male ma gliele fanno col solo stargli attorno vorrei piangere vorrei ridere vorrei cantare vorrei stare allegra ho bisogno di una tua lettera ho bisogno di parlare con te intendi abbracciami marianna mia se potessi piangere e nasconderti il viso in seno 10 ottobre giovedì fu una bella giornata era la festa del babbo non occorre dirti che sin dallo spuntare del giorno tutta la nostra familiola in moto e la nostra casetta riboccante di gioia e di allegria la mamma aveva già fatto tirare colla un tacchino e sorvegliava i preparativi del desinare giuditta aveva regalato al babbo un bel berretto di seta che aveva ricamato di nascosto per farglielo una sorpresa io non potei far altro che regargli un bel mazzo di fiori di campo che avevo raccolti all'alba ed erano ancora umidi di rugiada era un povero mazzolino il mio ma il buon padre gradì il mio regalo quanto quello di mia sorella e ci abbracciò entrambe con le lacrime agli occhi i nostri amici vennero a trovarci fin dallo spuntar del giorno facendosi precedere da grita festose da schioppettate tirate in aria e dagli abbaiamenti di Ali che festa i signori Valentini recavano anch'essi dei bei mazzi ma di veri fiori da giardino che avevano fatto venire apposta da via grande il mio povero mazzolino sembrava tutto vergognoso accanto a quei fiori superbi ci regalarono anche un bel lepre ucciso il giorno innanzi ma il signor Valentini non va mai a caccia bensì suo figlio la mamma gradì più il lepre che i fiori per parte mia ti confesso che da qualche giorno sono quasi riconciliata con i cacciatori sarà effetto di abitudine e poi che cosa vogliamo capirci noi altre in simili divertimenti ai quali gli uomini prendono tanto gusto il babbo volle che i nostri amici rimanessero a pranzo con noi fu una bella giornata si cantò si rise si stette molto allegri si ballò anche io no sai dopo il pranzo la solita passeggiata la sera era bellissima ma non so perché io non fui così gaia così contenta come erano tutti e come fui l'altra volta mi piaceva udire il lieve fruscio della foglia che cadeva lo stormire degli alberi il canto lontano dell'assiolo mi piaceva ad aver paura dove l'ombra era più oscura e trarmi sola in disparte poiché di tratto in tratto mi si vellavano gli occhi di lacrime quale mistero c'è dentro di noi Marianna avrei dovuto essere così allegra in quel giorno in cui tutti lo erano non saprei spiegare a me stessa questa stranezza sarà forse un cervellino strambo il mio cui meglio convienzi la quiete del chiostro e che qui trovasi fuori di posto agitato inquieto e anche un poco pazzerello addio ti scriverò quanto prima questa lettera è breve ed anche asciutta mentre ti dovrei una bella lettera lunga che ti narrasse cento altre cose tutte le sciocchezze che mi vengono in mente tutto quello di cui non posso chiacchierare con te a viva voce ma che vuoi oggi non mi sento ilena sono stanca svogliata e non ho le idee ben chiare a domani dunque fine della quarta sezione sezione 4 di storia di una capinera di giovanni verga quinta sezione di storia di una capinera di giovanni verga questa registrazione di brevox è di dominio pubblico 23 ottobre mi rimproveri che io abbia lasciato senza risposta alla tua lettera ed hai ragione mariana mia me ne ero già rimproverata io stessa non so quello che m'abbia non so il più piccolo lavoro la meno occupazione mi affatica sgridami sono un'infingarda vorrei stare tutto il giorno seduto all'ombra dei castagni vorrei passare le notti a fissare gli occhi nel firmamento tutto quello che più mi allettava mi è venuto a noia non voglio più passeggiare nel castagneto non voglio più cantare non posso più ridere tutto mi infastidisce la tua povera Maria è assai triste non so io stessa il perché sarà forse il Signore che avrà voluto farmi provare quanto fugaci siano i piaceri e le gioie che non sono nella vita del chiostro oh mio Dio ci sono dei momenti ci sono dei momenti in cui quasi ho paura di me stessa perché anche la mia preghiera è distratta Dio mio perdonatemi confortatemi Dio mio sorreggetemi il mio carino è diventato quasi selvatico perché da molti giorni non mi trastullo più con lui mi fugge sono diventata tanto cattiva dunque vigilante non mi fa più le sue solite carezze perché non gliele ricambio e sia bene che mi infastidiscono se fossi malata Maria Anna ti confesso all'orecchio che quasi quasi vorrei essere malata perché allora tutta cotesta noia tutta cotesta stanchezza dell'anima avrebbe un motivo e non mi spaventerebbe tu però che sei sana che sei allegra che sei felice scrivimi scrivimi spesso amami amami cento volte di più perché adesso ho maggior bisogno che tu mi voglia bene perché io ti voglio bene a sei di più e perché l'unico dolce sentimento che mi sia rimasto è una grande tenerezza per i miei cari per tutti quelli che conosco figurati poi per te 2 novembre Maria Anna due mesi or sono come ogni nuova emozione fosse un tesoro per il mio cuore abito di contentezza come ringraziasi il mio buon Dio di tutte quelle sensazioni piacevoli a cui si schiudeva l'anima mia benedicendolo è vero Maria Anna purtroppo è vero quello che ci dicevano sempre le monache e che il padre Anselmo ripeteva dal pulpito le vere gioie tranquille serene durevoli sono quelle del chiostro io non saprei spiegartene la ragione ma quelle del mondo non sono sempre le stesse io l'ho provato io che mi trovo così cangiata tutto mi stanca mi pesa mi dà noia tutto mi argomento di inquietudine di turbamento e anche di sgomento lo stesso non saper trovare una ragione agli impedi improvvisi di allegria folle e quasi delirante e dalle repentine tristezze che mi assalgono mi spaventa mi sento infelice in mezzo a tutti i cotesti doni del creatore che benedissi a travolta vorrei ritornare fra quelle buone pareti del convento vorrei inginocchiarmi in quel coro vorrei abbracciare i piedi di quel crocefisso vorrei baciarti e nasconderti il viso in seno e sfogarmi delle lacrime che mi si aggruppano in cuore non mi deridere Marianna compiangimi piuttosto compiangimi che sono molto triste e non so spiegarmi la mia tristezza e non so trovarne la causa e sono forse cattiva e ingrata verso il buon Dio che mi ha colmata di tante benedizioni ingrata verso il mio caro babbo che si sforza di dissipare la mia tristezza con mille carezze ingrata verso la mia famiglia verso i miei amici non posso più scriverti vorrei piangere ho passato quasi tutta la notte alla finestra fissando gli occhi nel buio profondo che mi sembrava pieno di larve ascoltando l'ugio lare lontano dei cani il ronzio degli insepi notturni e non ho avuto paura se potessi abbracciarti se potessi piangere scrivimi almeno tu scrivimi non dico altro 10 novembre mia cara Mariana tu sei inquieta per me per lo stato dell'anima mia mi fai mille domande che non comprendo che mi imbarazzano alle quali non saprei rispondere mi chiedi mille spiegazioni che non saprei dare a me stessa se tu fossi qui se ci parlassimo all'orecchio abbracciate sotto gli alberi ove l'ombra è più densa tu che sei già una signorina tu che non andrai più in convento che conosci il mondo tu forse sapresti trovarci il bandolo tu forse sapresti rispondere alle mie domande sciogliere i miei dubbi e mi conforteresti mi tranquilleresti ma che posso dirti io le tue stesse interrogazioni mi inquietano mi turbano perché mi domandi la ragione del non averti più parlato dei signori Valentini nelle mie ultime lettere che sono simestre mentre te ne parlavo tanto nelle mie prime che erano così allegre perché hai osservato che mentre il nome del signor Nino è ricordato 20 volte nelle mie prime sembra poi evitato con molto studio nelle ultime come l'hai osservato? io stessa non me ne ero accorta Dio mio non saprei nemmeno dirtene il perché ma tu hai ragione mi hai fatto scorgere che anche adesso ci è voluto uno sforzo per scrivere quel nome mi sarai anche accorta che la mia mano ha tremato e se mi vedessi in viso Marianna Marianna mia ora ti scriverò tutto vedi ti metterò il mio cuore fra le mani tu l'interrogerai l'analizzerai meglio di me e come io non saprei tu mi dirai che cosa devo fare per vincere con questa malattia che mi travaglia e per tornare ad essere Gaia spensierata e felice tu mi aprirai le braccia non so quello che si agita dentro di me ma deve essere qualcosa di male perché io abbia esitato a confidartelo perché io mi trovi direi come colpevole perché io sia posseduta da una vergogna da un inquietudine da un timore inesplicabile come se avessi un segreto da nascondere a tutti e che tutti tenessero gli occhi fissi su di me per scoprirlo qual è questo segreto mio Dio io stessa non saprei dirlo ti narrerò tutto tutto se tu potrai indovinarlo me lo diterai ed io ti prometto di vincerlo se è un male o una tentazione ti prometto di essere buona di pregar Dio perché mi dia la forza e mi illumini e mi aiuti ho analizzato tutta me stessa per vedere dove sia questo male da che provenga questo turbamento ho passato il rassegno a tutti i miei sentimenti i miei pensieri i fili le mie occupazioni le persone con cui parlo gli oggetti che vego non trovai nulla tranne che ma tu mi crederai matta e riderai di me ti ho scritto altre volte che noi ci siamo fatti intimissimi con i signori Valentini Annetta è per me un'altra Marianna ma tu mi hai fatto pensare che quel suo fratello mi fa un certo effetto è vero direi quasi che mi fa paura no non sono cattiva Marianna non mi condannare è una stravaganza una follia certamente ma vego che ho torto e cerco di vincere me stessa perché colui è un buonissimo giovane e anche pieno di attenzioni per me ma io non saprei spiegarti l'impressione che egli produce in me non è antipatia non è avversione eppure lo temo eppure ogni volta che lo incontro arrosisco impallidisco tremo e vorrei fuggirmene ma poi egli mi parla lo ascolto rimango a lui vicino non so perché mi pare che non potrei staccarmene e penso al padre Anselmo allorché ci parlava dal pulpito del fascino dello spirito del male ed ho paura dio mio non ti dico già che sia lo stesso è un paragone vorrei poterti spiegare l'effetto che egli mi fa eppure egli è cortesissimo con tutti ed anche con me ed io non sono cattiva ti giuro io gli sono grata delle sue delicate fremole uno degli scorsi giorni dopo il famoso ballo egli disse in un momento in cui eravamo soli io vi ringrazio signorina e che di avermi fatto il favore di ballare con me se sapeste come ero felice e diceva questo in un certo modo che mi sentiva tutta turbata dio mio come sono esagerati gli uomini nei loro complimenti ma non so perché egli mi abbia detto questo sottovoce e mi parve anche di accorgermi che egli abbia rossito e forse per questo anch'io mi feci rossa e non seppe rispondergli nulla vedi a qual delicatezza egli arriva per farmi piacere un'altra volta mi disse come vi sta bene codessa tonaca mi ha detto questo la mia brutta tonaca nera non saprei spiegartene la ragione ma mi parve che ne provassi un gran piacere arrossivo balbettavo e non sapevo che farmi tu mi dirai che son matta e avrei ragione perché non sono certamente le sue cortesie che possono sconvolgermi così tutta quanta perché adunque allorché ascolto la sua voce mi confondo perché quando incontro il suo sguardo fisso su di me mi senta un tratto una vampa al viso e come un brivido al cuore senti Marianna io credo di aver trovato la ragione di tutto questo in convento ci hanno abituato a farci tale idea degli uomini in generale e dei giovanotti in particolare che non possiamo incontrarne uno senza sentirci tutto il sottosopra perché dunque Giuditta mia sorella che pure è più giovane di me non prova mai meno imbarazzo discorrendo con lui perché anzi scherza con lui e ride e gli parla a lungo con franchezza senza rossire mentre se io dovessi fare altrettanto mi parrebbe di morire nulla meno Dio me perdoni mi pare che per questa ragione talone volte io provi per mia sorella un sentimento che somiglia all'invidia oh mio Dio chiamatemi a voi nel vostro convento fra la calma il silenzio e il raccoglimento calmate la mia mente rischiarate la mia ragione fine della quinta sezione sezione 6 di storia di una capinera di Giovanni Verga questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico letto da Francesca Roma 16 novembre lunedì l'incontrai nel castagneto per fortuna Gigi mi accompagnava egli aveva il suo schioppo all'armacollo e cantarellava da lontano prima che si fosse accorto di noi tu non sai che dolce voce egli abbia io lo riconobbi subito mi sembrava che il cuore mi scappasse dal petto avrei voluto allontanarmi fuggirmene per quel solito sciocchissimo turbamento il suo cane Ali ci vide per primo e ci corse incontro latrando e facendoci festa bisognava rimanere lì non è vero malgrado che mi fossi fatta vibrace malgrado che tremassi tutta egli si sarà accorto del mio turbamento si avvicinò e mi tese la mano dove tirargli la mia perché qui si usa stringere la mano anche agli uomini e non mi par bene poiché egli dovette accorgersi che la mia povera mano tremava per tornare a casa si doveva attraversare la parte più fitta del castagneto e sul limite che è assai roccioso c'erano molti sterpi e spine egli volle accompagnarmi e darmi il braccio tremavo talmente che egli mi disse appoggiatevi francamente signorina voi inciampate ad ogni passo ed era vero si fece un bel tratto di strada in silenzio e camminando io spingevo apposta col piede le foglie secche che coprivano il suolo per nascondergli il battito del mio cuore egli avrà avuto pietà del mio imbarazzo perché tentò di rompere quel silenzio dicendomi che bella giornata che bella passeggiata abbiamo fatto e sospirava anzi Gigi si lagnò che io gli camminassi sui piedi poi ci mettemmo a sedere su di un muricciuolo accanto la vigna e lui mi si posse al fianco io non vedevo che il calcio del suo schioppo che disegnava sulle zolle certe bizzarre figure a lì venne a pulsare la sua grossa testa sui miei ginocchi sorridendomi con quei suoi belli occhi pieni di vita io lo accarezzavo ed esso mi ringraziava rimanando la coda il suo padrone mi disse vedete come vi vuol bene Ali lo amate voi non so perché quell'innocentissima domanda mi commuovesse tutta e mi parve d'amare immensamente quel povero Ali e accarezzò anche egli il suo cane allora le nostre mani si incontrarono e sentì che la mia tremava il mio silenzio stesso mi imbarazzava cercavo una risposta e non seppi babbettare che com'è bello il vostro cane signore egli non disse più nulla e sospirò perché sospirava sarà anche gli infelice poverino infatti da qualche giorno mi è perso più malinconico e in quel momento che gli sospirava provavo per lui una gran tenerezza e non più il solito sgomento bensì un sentimento tanto amichevole che avrei desiderato essere un uomo come lui un suo amico un fratello per gettargli le braccia al collo e chiedergli che cosa lo affliggesse così per confortarlo o per dividere almeno con lui le sue bene oh sì sono peccatacci grossi e chi sa quanto dovrò soffrire per farne la confessione poi ne ho sulla coscienza un altro più grosso ancora una viva curiosità di conoscere che cosa lo rappristasse in quel modo noi altre donne siamo tanto curiose ma capisci benissimo che non lo sai domandarglielo da allora non lo vedi più che la sera insieme ai suoi non ardisco più uscir sola agucchio agucchio alla mia finestrella e tutti i giorni allorché odo la sua voce o il fischio con cui chiama il suo cane laggiù nel bosco allorché mi sembra vedere un'ombra passare rapidamente fra i gruppi lontani degli alberi il cuore mi batte come quando eravamo rimatti in silenzio l'una accanto all'altro con le mani posate sulla testa di quel bel cane tutte le volte che l'incontro provo lo stesso turbamento ed è perciò che evito di incontrarlo ma accade delle volte che non posso sfuggirlo capisci che devo dissimulare il mio soffrire e restare lì quando egli mi guarda il cuore mi balza nel petto e vorrei morire per nascondere il mio rossore mi pare che tutti gli occhi siano fissi su di me a domandarmi perché arrossisco ed io dio mio non saprei dirlo non lo so pure appena posso approfittare del primo pretesto vado a rifugiarmi nella mia cameretta a nascondere fra i guanciali il viso infuocato e piangere non so ma mi pare che il pianto mi faccia bene e mi alligerisca di un gran peso frattanto ieri l'altro mentre mi asciugavo gli occhi vidi un'ombra alla finestra era lui appoggiava i gomidi al davanzale e si teneva il volto fra le mani ti lascio immaginare come rimanessi anche lui era assai turbato volle sorridere e mi pare che piangesse tanto quel sorriso era triste poscia balbettò perché ci fuggite signorina avrei desiderato che il suolo si fosse aperto ad inghiottirmi per fortuna sopraggiunse mia sorella mi fu dopo uno sforzo miracoloso per calmarmi o piuttosto per imporre al mio viso di mentire e andai a raggiungere la comitiva che si sollazzava sulla spianata giuditta era accanto a lui gli parlava rideva era tranquilla non tremava lei oh il convento il convento ecco quello che mi ha bisogna che è fatto per me al di fuori non c'è che turbamento e sofferenze vedi mi crederanno cattiva lui per primo dio che mi legge in cuore sa che io non sono tale che io non ci ho colpa se la mia timidità le mie abitudini tanto diverse dalle loro mi fanno sembrare cattiva ma chi mi crederà ieri mentre tutti rientravano in casa perché il fresco della sera era divenuto frizzante egli mi si accostò triste pallido mi presse la mano tremavo talmente che non si pede ritirarla ero sbarordita egli mi disse con la sua voce più dolce che vi ho mai fatto signorina perché mi fuggite mio dio mio dio avrei voluto buttarmi ai suoi piedi domandargli perdono dirgli che si ingannava che non era colpa mia non so che cosa dissi non so che cosa balbertai sopra giunsi Annetta sopra giunsi Annetta mi buttai fra le sue braccia e mi sfogai in pianto marianna mia cerca un conforto per me aiutami anche tu mi abbandoni sono sola sono triste sono infelice pregai dio che mi faccia presto ritornare alla mia tranquilla e modesta esistenza e che nel silenzio di quei corridoi si estingua il soffio tempestoso che viene dal mondo a turbare la sbigottita anima mia ti ho scritto con gli occhi velati di lacrime non so nemmeno quello che ho scritto perdonami e damami che ho molto bisogno di essere amata 17 novembre l'altra sera dopo che egli mi disse quelle parole allorché entrai nella stanza dove stavamo radunati i miei parenti coi signori Valentini ero così turbata che tutti se ne avvidero mia matrigna fece una scena mi rimproverò che io sono una ragazza maleducata capricciosa che mi abbandona degli impedi di gioia e degli eccessi di malinconia ingiustificabili mio padre tentò difendermi sostenendo che io fossi indisposta tutti gli altri tacevano quel supplizio durò quasi mezz'ora allorché potei chiudermi nel mio stanzino io ringraziai il Signore e lo pregai fervidamente di chiamarmi a sé passai una cattivissima notte senza nemmeno chiudere un occhio ho interrogato il mio cuore ed ho paura marianna mia se non temessi di far peccato e di addolorare mio padre giuditta mio fratello te tutti quelli che mi vogliono bene io vorrei morire di colera addio 20 novembre marianna marianna io lo amo io lo amo pietà pietà di me non mi disprezzare sono molto infelice perdonami mio dio perché questo castigo così duro ecco che bestemmio oh mio dio quanto pianto oh mio dio via una donna più sciagurata di me l'amo è un'orribile parola è un peccato è un delitto ma è inutile dissimularlo a me stessa il peccato è più forte ho tentato di sfuggirgli esso mi ha abbrancato mi tiene in ginocchio sul petto mi calpesta la faccia nel fango tutto il mio essere è pieno di quell'uomo la mia testa il mio cuore il mio sangue l'ho dinanzi agli occhi in questo momento che ti scrivo nei sogni nella preghiera non posso pensare ad altro mi pare che ad ogni istante il suo nome mi venga sulle labbra che ogni parola che proferisco si trasformi nel nome di lui allorché l'ascolto sono felice quando mi guarda tremo vorrei stargli vicina ad ogni momento e lo fugo vorrei morire per lui tutto ciò che sento per quell'uomo è nuovo è strano è spaventoso è più ardente dell'amore che porta a mio padre è più forte di quello che porto al mio Dio questo è quello che al mondo chiamano amore l'ho conosciuto lo veggo è orribile è orribile è il castigo di Dio la perdizione la bestemmia Mariana io sono perduta Mariana prega per me ieri egli era andato a Catania per certi affari della sua famiglia avrebbe dovuto essere di ritorno prima di sera con l'omnibus di tre castagne e alle nove ancora non si vedeva figurati lo sgomento della sua famiglia e di tutti le notizie che corono sono tristissime non c'era chi non pensasse a qualche desgrazia la madre e Antonietta piangevano il signor Valentini era agitatissimo ed andava ogni momento al ciglione che sovrasta la vigna da dove si può vedere un bel tratto del biotolo che emmina il villaggio poiché suo figlio avrebbe dovuto lasciare l'omnibus alla solita fermata e venissene a piedi sin qui l'oscurità era fitta nel biotolo non si vedeva a dieci passi si erano spediti due messi per cercare di sapere la causa di quel ritardo e per annunciare più presto il suo ritorno il povero padre lo chiamava tratto in tratto ad alta voce come se avesse sperato di udirlo a rispondere da lontano tutti tendevano l'orecchio ti puoi bene immaginare con quale ansia si attendeva un minuto dieci la voce moriva lontano lontano nella valle e succedeva il silenzio suonarono le nove e mezzo le dieci i pianistei erano generali il signor Valentini era andato ad incontrarlo solo al buio come un pazzo per lo mandarne a tutti i viandanti deciso a non fermarsi che allorquando avrebbe trovato il figlio ma dio mio se non si vedeva anima viva e il perdito viandante non si sarebbe arrischiato a quell'ora di percorrere le strade invigilate sospettosamente dai contadini che fanno la guardia al colera quei pianti mi spezzavano il cuore quel silenzio mi atterriva quel buio mi sembrava pieno di orribili visioni mero chiusa nella mia cameretta onde i ginocchiarmi ai piedi del crocefisso e piangere e pregare per lui di tratto in tratto interrompevo la mia preghiera asciugavo le mie lacrime soffocavo i miei singhiozzi per tendere l'orecchio per mettere tutta l'anima mia nell'ascoltare al di fuori si udiva solo in lontananza il rumore di qualche fucilata che mi metteva in convulsione e l'ugiolare dei cani che era lugubre diventai superstiziosa pensai quando avrò detto cento avemarie udrò la sua voce ne dissi cinquanta tutte d'un fiato poi incominciai a recitarle altre più lentamente perché mi pareva che avessi detto le prime troppo in furia che il tempo prefissomi non fosse quello che Dio non mi avrebbe esaudita perché avevo recitato le mie avemarie troppo distratta quando ebbi detto le ultime dieci tornai da capo lusingandomi che mi fossi sbagliata nel contare recitai le ultime due ad una ad una interrompendomi per ascoltare e mi parve di aver udito delle voci lontane attesi attesi nulla il silenzio poi dissi a me stessa se la prima che parlerà sarà netta egli arriverà fra un quarto d'ora indi quando il vento avrà fatto stormire le foglie degli alberi dieci volte egli sarà qui i rami si agitavano si agitavano e nessuno veniva allora mi parve che soffocassi che la mia testa si smarrisse che il sangue mi scorresse in tutte le vene con tale impeto da spingermi a correre non so dove come una pazza mi parve che quella stanza fosse angusta che quel tetto mi schiacciasse uscii sulla spianata mi faceva male vederli piangere quei poveri parenti ascoltare ansiosamente i menomi rumori della campagna e sussurrarsi sottovoce delle lusinghe per ingannare se stessi più che gli altri andai a sedermi sul muricciolo lontana da tutti al buio con gli occhi ardenti fissi nelle tenebre quasi mi sembrasse di poterle diradare col mio desiderio ascoltando l'uggiolare lontano dei cani e cercando di indovinare se si abbaiassero per il suo passaggio mio Dio che soffrire ad un tratto mi parve che i battiti del cuore si arrestassero udì un urlo lontano un urlo che conoscevo il cuore cominciò a battere in tumulto cominciò a far rumore quando avrei voluto unicamente ascoltare nulla nulla mi ero forse ingannata poi udì un altro urlo più vicino più distinto questa volta tutti lo udirono era Ali che abbaiava è lui viene è la voce di Ali ah Ali correva si avvicinava urlava a festa ci gridava la buona novella ci sapeva inquieti spaventati e veniva correndo sudivano i tralci delle viti scossi bruscamente dalla sua corsa ancora non si vedeva ma avrei potuto precisare il punto dove gli correva mi pareva che il cuore scappasse via dal petto tutti erano corsi lì sul muricciuolo vicino a me Ali arriva salta sul muro è lui è lui esso mi salta addosso latrando festoso e pure ansante commosso anche lui il povero Ali io lo abbracciai lo abbracciai stretto stretto perché mi pareva di svenire e scoppiai in lacrime quando arrivò quel povero Nino pallido stanco trafelato veniva a piedi da Catania perché l'omnibus era partito prima di lui e non aveva potuto trovare altra carrozza che volesse fare il viaggio a quell'ora suo padre era tornato con lui lo baciava sua madre dannetta se lo tenevano fra le braccia tutti lo festeggiavano tutti piangevano di giubilo egli mi avrà creduto egoista e cattiva perché io corse a rinchiudermi nel mio camerino a piangere a ridere a singhiozzare liberamente ad abbracciare i piedi del crocefisso i mobili le pareti mio Dio c'è un essere più infelice di me sulla terra da che cotesta tentazione sia impossessata di me io non mi riconosco più i miei occhi vedono così chiaro la mia mente scopre i misteri che per me avrebbero dovuto rimanere ignorati per sempre il mio cuore prova sentimenti nuovi che non avrebbe mai provato che non avrebbe dovuto provare già mai è felice si sente più vicino a Dio piange si trova piccolo isolato debole tutto questo è spaventoso aggiungi minuzzi insignificanti che diventano torture uno sguardo un gesto un'inflessione di voce e un passo che gli segga a quel posto invece che a quell'altro che gli parli a quella persona piuttosto che a quell'altra tu non mi comprenderai tu mi renderai folle mio Dio se lo fossi come sarei felice è un dubbio continuo un'ansia uno sgomento una dolcezza indicibile aggiungere a tutto questo il pensiero della mia condizione il rimorso del peccato l'impotenza di lottare contro un sentimento che è più forte di me che mi ha invaso mi logora mi vince mi rende felice soggiocandomi la desolazione di trovarmi umile di trovarmi quella che sono io sono meno di una donna io sono una povera monaca un cuor meschino per tutto quello che oltrepassa i limiti del chiostro e l'immensità di questo orizzonte che le si schiude improvvisamente dinanzi la cieca la sbalordisce io domando a me stessa se questo amore questo peccato questa mostruosità non è parte di Dio vorrei essere bella come ciò che sento dentro di me getto uno sguardo su di me sorpresa io stessa di cotesta curiosità insolita e mi rattristo non trovando in me che un fagotto di saia nera coi capelli tirati sgarbatamente all'indietro maniere rose timidità che potrebbe sembrare goffaggine e mi leggo accanto altre ragazze eleganti graziose che non fanno peccato se amano come me arrossisco di me stessa arrossisco del mio rossore e poi non ti ho ancora detto tutto c'è un'altra croce c'è il timore che cotesto segreto che mi chiudo gelosamente in seno venga scoperto aver paura del tuo rossore del tuo pallore del tremido della tua voce del battito del tuo cuore sembrarti che tutta te stessa ti accusi che tutti siano a spiarti e sentirti presso a morire di vergogna se questa disgrazia accadesse arrossisco di quello che sto scrivendo di quello che tu leggerai tu che sei parte di me e me l'impongo come una specie di penitenza l'amo così pazzamente e morirei di vergogna se gli lo sapesse vorrei dargli le braccia al collo vorrei morire sui piedi e non osserei dargli la mano per tutto l'oro del mondo e se mi guarda fino gli occhi e pensare intanto che mio padre mia matrigna che lui potrebbero leggermi nel cuore mio dio fatemi morire prima e se ti dicessi che questo timore non è affatto infondato che la mia matrigna stamani mi chiamò e fissandomi di un'occhiata che sembrava mi penetrasse sino al cuore mi disse tu sei troppo pallida e agitata da qualche tempo in qua che hai? io tremavo balbettavo non so che cosa ma non sapevo che dire e la ripigliò con quella stessa cera che mi faceva male da qualche giorno mi sono accorta che c'è in te un gran cambiamento ragazza mia se l'aria della campagna ti fa male tuo padre non insisterà a tenerti qui e ti permetterà di ritornare al tuo convento ed accompagnò queste parole con tale sguardo e tal suono di voce che pareva mi dicesse so tutto conosco il tuo segreto mi sentivo morire fortuna che mi trovavo seduta perché altrimenti sarei caduta a terra ed ella non si avvide che gli occhi mi si riempivano di lacrime perché in quel momento entrò giuditta tutta allegra oh la mia povera mamma che dorme laggiù nel campo santo come mi sarei buttata fra le sue braccia e l'avrei dormandato per dono sfogandomi in lacrime giuditta le disse mamma sai i signori valentini ci invitano ad andare con loro alla casina di Bertoni che sono nostri vicini di campagna si ballerà capisci si bonina via mamma andiamoci che piacere sarà un ballo qui in campagna e quella cara giuditta la carezzava con tanta grazia che sua madre raddolcì immediatamente quell'aria severa le baciò sorridendo e le disse una sola parola pazzerella oh benedetto il santo affetto di una madre che si rivela tutto in una parola o in una carezza benedetta benedetta la felicità che ci arrega la felicità dei nostri cari mi parvero sì belle entrambe in quel momento della benedizione che il cielo pioveva su di loro che pregai Dio per tutti coloro che ne sono privi al pari di me giuditta corse ad abbigliarsi saltellando e cantarellando e mi chiamò perché la pettinassi ella ha magnifiche trecce castagne e tutti i giorni quando le sciolvi i capelli per pettinarla penso al gran peccato che sarebbe se fossero condannati ad essere recisi come i miei però quel giorno ero così turbata che non riusciva nulla di bene fece e disfece venti volte le sue trecce e ogni volta non ne rimaneva soddisfatta e li disfaceva con stizza mio Dio esclamò sembra che tu oggi lo faccia apposta perdona mia sorella le dissi non c'ho colpa io no è che probabilmente ti annoia a pettinarmi oh che dici mai giuditta no te lo giuro io faccio del mio meglio risposi piangendo ella è buona infine la mia cara sorella mi guardò sorpresa si strinse nelle spalle mi tolse il pettine dalle mani e mi disse via non c'è poi ragione di piangere farò da me volevo abbracciarla volevo baciarla per domandarle perdono per sfogare quel gruppo amaro che mi sentivo qui nel cuore come sono sciocca ed uggiosa era già tardi non si aspettava che lei e la ebbe ragione di impazientirsi di dirmi ma dio mio lasciami pettinare da me almeno allora sono uscita asciugandomi gli occhi Annetta mi incontrò sulla soglia e mi disse ebbene che fai non vieni anche tu che cosa vi salta mai in mente esclamò mia madrigna un educanda ci mancherebbe altro Nino teneva gli occhi fissi su di me e non parlava io lo vedevo quantunque non lo guardassi frattanto sopraggiunse mio padre e si informò del motivo dei preparativi e di tutta quella festa e tu? mi domandò Posha io rimarrò in casa babbo ma no puoi venire anche tu siamo in campagna babbo mio amo meglio rimanere in casa rimarrò io con te allora caro babbo quello sì che mi ama che? e chi ci accompagnerà disse sua moglie potresti andare in compagnia dei nostri amici ma non sta bene per la prima volta che andiamo da persone che non ci conoscono Maria potrà benissimo rimanere in compagnia della Fante e della Castalda ci fu ancora qualche diverbio ma poi il babbo finì con l'accondiscendere alla volontà di sua moglie perché tu sai che il mio povero babbo non la contraddice mai per amor della pace amica mia ti confesso che per la prima volta in vita mia provai il dispiacere di essere esclusa io sola da un divertimento per cui tutti anticipatamente erano così allegri e poi vuoi saperlo ho provato un nuovo dolore pensando che egli avrebbe veduto tante altre belle signorine che avrebbero anche ballato con quelle pensando a queste cose il cuore mi si è riempito tutto di lacrime ora sono sola le ho vissi partire allegri cantando egli solo pareva triste mi guardava come se avesse voluto domandarmi cento cose egli dava il braccio a mia sorella com'era bella giuditta col suo quell'abito cilestre appoggiato al braccio di lui ridendo chiacchierando con lui io li ho accompagnati con gli occhi finché svoltarono la viottola e scomparvero dietro la sepe di Biancospino che sorpassa il muricciolo della vigna poi udito ancora per qualche tempo le loro voci le loro risa la loro allegria che mi faceva male oh dio mio come sono invidiosa come sono cattiva ho dovuto pensare a lui per non singhiozzare ho dovuto ricordarmi dello sguardo che fissava su di me per non invidiarli sono rimasta sola le stelle cominciano a scintillare era una bella sera d'autunno che si mantiene ancora dolce e tiepido la castalda ha acceso il fuoco per la minestra e si è tolto in collo il suo bimbo il marito è ritornato dalle vigne ha deposto lo schiopo accanto alla porta e si è messo a gioverellare col suo figlioletto che si tiene tra le tinocchia tutto è calma pace serenità io sola sono inquieta triste infelice ti scrivo tutto quello che mi passa per il cuore e allorché le lacrime non mi lasciano più vedere quello che scrivo guardo il cielo stellato e l'ombra degli alberi dalla mia finestra penso a quella festa e a tutta quella gente allegra che si diverte che è vicino a lui penso a lui e allora non posso più scrivere non ho pensieri che per lui solo bisogna che lo venga almeno con gli occhi della mente mentre egli laggiù balle e ride con un'altra e ti dico addio fine della sezione 6 sezione 7 di storia di una capinera di Giovanni Verga questa è una registrazione LibriVox ed è di dominio pubblico letto da Francesca Roma 21 novembre Marianna Marianna piangi con me ridi con me abbracciami egli mi ama non sai mi ama intendi non posso dirti di più tu comprenderai tutto quello che vogliono dire queste due sole parole mi ama ieri sera tiramenti ero con quella triste lettera dinanzi agli occhi coi gomiti appoggiati al tavolino le lagrime cadevano chete chete sulla carta e senza che me ne abbedessi cassavano quello che avevo scritto tutta un tratto si udì il rumore al di fuori il rumore di un passo sapresti dirmi perché il rumore di taluni passi si senta col cuore come se il cuore udisse e perché scuota tutti i nervi e faccia gelare tutto il sangue levai gli occhi la finestra era aperta e dietro la finestra c'era un'ombra una voce che mi chiamava sommessamente lui intendi lui se non gridai si fu perché mi mancò il respiro perdonatemi signorina mi diceva egli perdonatemi non diceva altro io non osava guardarlo ma quelle parole mi scendevano al cuore dolci come il miele vostra madre è ingiusta e cattiva con voi tutti laggiù si divertono ed io ho pensato a voi che eravate qui sola ho fatto male aggiunse dopo una breve pausa durante la quale avrà udito i battiti del mio cuore mi perdonerete allora levai gli occhi su di lui e lo vidi con i gomiti appoggiati sul davanzale e il mento sulle mani come l'avevo visto altra volta egli aveva pensato a me e la sua voce tremava signore gli dissi signore e non sapevo dire altro allora egli si mise a sospirare così che sospirai anch'io ed egli mi disse ascoltatemi Maria e non diceva altro e si passava la mano sugli occhi pareva che balbettasse lui un uomo io tremai tutta come se quel nome mi penetrasse da tutti i pori della viva carne mi diceva Maria capisci perché mi faceva quell'effetto il sentirmi a chiamare per nome ascoltatemi ripigliò voi siete una vittima oh no signore sì voi siete la vittima della vostra posizione della cattiveria di vostra matrigna della debolezza di vostro padre del destino no signore no perché dunque siete costretta a farvi monaca nessuno mi ha costretta signore è stata la mia libera volontà ah ed egli sospirò di nuovo anzi mi pare che si asciugasse gli occhi io non potevo vederlo distintamente perché egli stava al buio nel vano della finestra e le lacrime mi velavano gli occhi la necessità ripresi egli non disse nulla poi dopo alcuni istanti di silenzio mi domandò ma la sua voce era rauca e rientrerete in convento esitai ma risposi sì egli tacque di nuovo non disse più nulla allora aspettai aspettai lungamente che egli mi dicesse qualche cosa mi asciugai gli occhi per vedere se fosse partito era ancora lì allo stesso luogo nella stessa positura soltanto aveva il viso celato fra le mani ciò mi diede animo e feci un passo per scostarmi dalla candela che mi infastidiva tu sai quanto sia angosto il mio camerino in un passo si arriva alla finestra egli mi udì alzò il capo e vidi che piangeva mi stese la mano senza dire una parola ci fu un istante che non vidi più nulla né con la mente né con gli occhi e mi trovai con le manne le sue Maria mi diceva perché andrete in convento lo so io forse è necessario nacqui monaca voi mi lascerete adunque e piangeva in silenzio come un fanciullo senza aver l'orgoglio che hanno gli altri uomini di nascondere le lacrime credo che piangessi anch'io perché mi trovai le gote tutte bagnate e anche le mani ma le mani potevano essere umide delle lacrime di lui che vi sentivo cadere sopra goccia a goccia anzi quando fui sola e chiusa nella mia cameretta in prova erami gridami se vuoi ma io baciai le mie mani ancora umide rimanemmo molto tempo così in silenzio e gli diceva soltanto quanto sono felice anch'io risposi quasi senza vedermene vedi marianna piangevamo e dicevamo di essere felici ma ancora non c'eravamo detto che ci amavamo avevo il cuore inondato di tanta dolcezza che non pensavo più a nulla e non mi vergognavo più di star con un uomo con lui sola di notte non parlavamo non ci guardavamo tenevamo gli occhi fissi nel cielo e mi pareva che le anime nostre si parlassero attraverso l'epidermide delle nostre mani e si abbracciassero nei nostri sguardi che si incontravano nelle stelle marianna questa parte di dio che è stata data alla creatura deve essere ben grande se innanzi ad essa tutto è meschino il peccato come il delitto i doveri come le affezioni più care se essa può fare un paradiso di una sola parola ora ti lascio ho il cuore troppo pieno per pensare ad altro scrivendoti ho provato ancora le stesse emozioni ora ho bisogno di rimanere sola di sognare e di pensare di essere felice 26 novembre quanto siamo meschini amica mia se non possiamo essere giudici della nostra stessa felicità ti ho scritto una lettera che oggi è un'amare ironia che non posso leggere senza piangere ascolta eravamo lì alla finestra silenziosi felici sognando tutta un tratto si udì rumore vigilante abbaiava si udì la voce di mio padre e quella di Gigi mi trassi indietro bruscamente e chiusi la finestra tremavo tutta come se avessi commesso un gran fallo il babbo mi trovò a letto avevo la febbre e mi durò tutta la notte giuditta non venne la sentivo parlare nell'altra stanza sembrava irritata e di assai cattivo umore il giorno dopo mi levai così pallida che il babbo voleva mandare per il medico più tardi la mamma mi chiamò nella sua stanza e al solo guardarla in viso mi sentii piegarle ginocchia e la mi parlò lungamente dei suoi doveri dei miei della mia vocazione della necessità impostami dalla mia povertà di dar retta a quella vocazione mi parlò dei pericoli che una ragazza destinata al chiostro può incontrare anche nelle più semplici relazioni e finì con l'ordinarmi che per l'avvenire quando giuggeranno estrane in casa nostra fossero anche i signori Valentini io dovrò restarmene chiusa nel mio camerino mio Dio come sopportai la tortura di quelle ammunizioni sembrava che ella si divertisse a punzecchiarmi a colpi di spillo ad accusarmi in enigma di mille torti e non mi fece neanche intendere se avesse scoperto oppure no che Nino aveva lasciato il ballo per venirmi a trovare più di una volta mentre ella parlava mi sentì sul punto di svenire ma ella non si avvide del mio pallore del mio tremito non si avvide che dovetti afferrarmi alla spalliera di una seggiola perché non mi reggevo più se si fosse accorta del mio stato ne avrebbe avuto pietà certamente e mi avrebbe risparmiato quel supplizio quando poteri a mener sola andai a mettermi nel letto la febbre mi aveva riassalita mi sentivo malata avrei voluto morire giuditta non venne neanche allora mi teneva il broncio che le ho fatto mio dio mi pareva di essere come quei delinquenti che tutti sfuggono e che nessuno ardisce avvicinare arrossivo di quella finestra che stava lì di faccia al mio letto come un'inflessibile accusatrice quella solitudine quell'abbandono mi facevano male verso sera chiamai mia sorella avevo bisogno di vederla di essere confortata anche il mio caro babbo mi sembrava più serio del solito giuditta venne infine ma mi sembrò assai fredda mi gettai nelle sue braccia e mi parve che quel pianto che mi faceva tanto bene li irritasse ora son sola mi pare che tutti mi fuggano sono odiosa a me stessa hanno ragione sono molto colpevole dio solo può perdonarmi dio verso di cui ho peccato amando una sua creatura più di lui agucchio agucchio gli intieri giorni presso la finestra di cui le tende sono accuratamente chiuse e piango quando ho la felicità di non essere veduta e di potermi sfogare e gli occhi mi abbruciano il cielo è nuvoloso i campi sono desolati il mormorio del bosco mi fa paura gli uccelli non cantano più soltanto qualche volta laggiù la suolo piange me ne sto delle ore intiere con le mani incrociate sulle ginocchia a guardare attraverso i vetri della finestra quei grossi nuvoloni vigi che corrono verso il ponente e le cime di quegli alberi che si agitano lentamente e scuotono le loro foglie morte è l'inverno della natura che sopraggiunge com'è sopraggiunto l'inverno dell'anima il mio carino è fuggito poverino l'ho trascurato tanto ed è andato a recare altrove la sua allegria e il suo vispo cinguettare perché l'atmosfera in cui vivo è malinconica sai vigilante solo viene di tanto in tanto a cercarmi mi domanda un sorriso vuole la mia carezza si avanza pian pianino come sitante domandandomi coi suoi begli occhi se è indiscreto poi si arresta indeciso e dimena la coda e si lecca il muso tutte cose che vogliono dire perdonami la mia insistenza e viene a posarmi la testa sui ginocchi per dirmi che mi vuole bene ancora e allorché si allontana è triste ma dimena ancora la coda e si ferma sull'uscio per dirmi addio tutto il giorno odo nelle altre stanze la voce dei signori Valentini che sono a discorrere insieme ai miei due o tre volte ho udito una voce che mi ha penetrato nel cuore la sua lui lui sempre lui sempre con questa spina fitta nel cuore questa tentazione nella mente questa febbre nel sangue lui sempre fisso dinanzi agli occhi lì presso quella finestra col volto fra le mani il suono di quella voce sempre nelle orecchie le mani sempre umide di quel pianto Dio mio Dio mio ho udito qualche volta un passo dietro la mia finestra e il cuore mi è sembrato scapparmi dal petto provo delle vertigini degli smarrimenti dei deliri non posso più piangere non posso più dormire non posso pregare oh Marianna mia che penserà egli di me non vedendomi più saprà che mi è stato proibito mi maledirà forse sarà in colera mi dimenticherà vedi quanto sono caduta al basso prego il Dio di farmelo dimenticare e mi pare di impazzire al solo pensiero che egli possa dimenticarsi di me qualche volta all'alba quando son ben sicura che nessuno potrebbe sorprendermi apro pian pianino la finestra per vedere laggiù in fondo alla valle la casa dove egli abita dove egli dorme forse a quell'ora per vedere il suo tetto la sua finestra quel vaso di gelsomini quella vite che ombreggia la sua porta poi cerco di indovinare il punto del davanzale dove egli appoggerà i gomiti allorché aprirà la finestra la zolla dove egli poserà la prima pedata la traccia che seguirà nell'aria il suo primo sguardo che cercherà la mia finestra perché il cuore mi dice che il suo sguardo sarà per la mia finestra e che egli saprà che io sono stata qui a vederlo dormire a pensare a lui sempre a lui nei sogni prima di addormentarmi al primo svegliarmi nella preghiera oh Marianna prega per questa povera peccatrice che è più debole del suo peccato mandami l'abitino della Madonna del Carmine che fu benedetto a Roma mandami il tuo libricino di preghiere voglio pensare a Dio voglio pregare la Madonna che mi protegga che mi nasconda sotto il suo manto misericordioso agli occhi del mondo a me stessa alla mia vergogna alla mia colpa al castigo di Dio 20 dicembre sono stata malata amica mia molto malata ecco perché non ti ho più scritto ci furono dei giorni in cui tutti piangevano ed io ringraziavo il Dio che mi dava la pace dello sfinimento ho visto tutti quei volti pallidi intorno al mio letto tutte quelle lacrime che si dissimulavano con un sorriso ancora più doloroso e i miei occhi vedevano come in sogno e guardavano tranquillamente ho visto tutti i miei cari tutti lui solo no gli avranno proibito di venire eppure con la squisita sensibilità degli infermi io sentivo che egli era lì dietro quella finestra a piangere a pregare ed i miei occhi stanchi della vita si affissavano su quei vetri da dove un raggio di sole invernale veniva a posarsi sul mio letto non saprei esprimerti quello che provavo dentro di me mi sentivo più calma più leggera in un'atmosfera di pace e di serenità pensavo sempre a lui ma con tale tranquilla dolcezza che mi pareva essere fra gli angeli ed uno di questi che si chiamava Nino mi avesse preso per mano mi chiamasse per nome e guardassimo entrambi le stelle come in quella notte fa freddo piove sai com'è triste il rumore di quella pioggia che batte sui vetri della finestra gli uccelletti vengono tremando a cercare rifugio sotto la gronda il vento sibila nel castagneto all'infuori di quel rumore che è malinconico tutto è silenzio stamattina mi sono levata dal letto per la prima volta barcollante rifinita di forze se vedessi come descrivo appoggiata ad un monte di guanciali arrestandomi ogni momento per riprender l'ena per asciugare il sudore della mia fronte eppure fa freddo vedi la testa mi pesa la mano mi trema il pensiero è confuso vacillante mi hanno detto che se venuta a trovarmi non me ne rammento marianna mia sarà stato in uno di quei giorni che non avevo coscienza di quello che si faceva vicino a me questo piccolo stanzino dove ho tanto sofferto quel lettuccio quel crocefisso quei mobili mi pare che siano diventati parte di me ho passato tante lunghe ore nella malinconica inerzia della convalescenza fantasticando non so che a guardare tutti gli oggetti della mia cameretta che la forma dei mobili e la fisionomia direi delle pareti mi soncare ora i medici dicono che sto meglio Dio sia lodato perché bisogna sempre lodarlo in quello che egli fa il buon Dio mio padre Giuditta Gigi tu e Annetta ne sarete tutti contenti e lui anche lui come dolce ritornare alla vita dopo essere stati sul punto di abbandonarla non fosse altro che per vedere tutti quei volti ridenti per ricevere tutte quelle carezze per sentirsi amati per guardare il cielo per sentire il vento la pioggia il picolare degli uccelletti che hanno freddo tutto sembra nuovo e bello sembra che la mente stanca si risvegli e a misura che il pensiero corre ad una cosa cara si prova una grata sorpresa di trovarla più viva si ama tutto si benedice il Dio tutti mi prendono la mano che è scarna e pallida la stringono la baciano lui solo no lui solo mi sono alzata vacillante appoggiandomi ai mobili ed ho aperto la finestra mio Dio com'è incantevole tutto quello che vedo malgrado che faccia freddo e il suolo sia coperto di neve e gli alberi non abbiano foglie e il cielo sia nero ho veduto laggiù quella casetta dopo tanto tempo quella vite quel davanzale quella porta il gelsomino non c'è più la vita è sfrondata le porte sono chiuse tutto ha un'aria di tristezza eppure mi è parso il paradiso mi è sembrato vederso chiudere la finestra mio Dio ho gli occhi così deboli ho veduto un'ombra nel vano delle imposte lui lui è lui mi ha veduta mi attendeva oh Dio Dio è lui Marianna non lo vedi è lui fine della sezione 7 li avranno proibito di venire sezione 8 di storia di una capinera di Giovanni Verga questa registrazione LibriVox di dominio pubblico letto da Francesca Roma 26 dicembre finalmente il medico mi ha permesso di affacciarmi alla porta in sul mezzogiorno quando il tempo sarà bello dicono che ho bisogno di tanti riguardi perché la mia salute è delicata anche mia madre poverina era di salute delicata ed è morta giovane ieri fu il Natale quella bella festa di Natale che al convento ci faceva passare una notte di canti e allegrezze e la commovente messa di mezzanotte ti rammenti? i signori Valentini sono venuti tutte le sere della novena a giocare insieme ai miei parenti li ho uditi parlare e ridere nella stanza da pranzo ovvero acceso un buon fuoco con gli usci ben chiusi e il vento che mugolava al di fuori e qualche volta anche la grandine che scrosciava sui tetti come devono essere stati felici lì in crocchio ben caldi ben riparati mentre al di fuori faceva freddo e pioveva oggi abbiamo solennizzato la festa con un buon pranzo ma senza il signor Valentini per colpa mia l'ho capito per non farmi incontrare con lui e la festa è stata senza allegria in confronto del bel pranzo del giorno onomastico di mio padre tener a menti la mattina splendeva un bel sole sono uscita un momento dinanzi alla porta mi sopraccaricarono di scialli e di mantelli e il papo mi sorreggeva come tutto era lieto e mi sorrideva il cielo splendente di un azzurro purissimo il sole che indorava la neve di cui l'etna era tutto coperto e il mare ceruleo i campanili di quei villaggi che biancheggiavano fra gli alberi quei campi in cui il verde dell'erba contrastava col bianco della neve quel bosco che taceva perché non vera vento e non aveva più foglie da lasciar cadere quella spianato che abbiamo tanto ballato e giocherellato quelli gallini che razzolavano sulla paglia quella capannuccia che fumava della neve che squagliava il sole gli uccelletti che cinguettavano sul tetto vigilante disteso sulla soglia che si scaldava al sole la castralda che sciorinava i panni bagnati sui rami del castagno spogli di fronde e cantarellava volgendo uno sguardo di ineffabile contentezza materna ai suoi due bimbi che si trastullavano sulla porta Dio sia benedetto Dio sia lodato della gioia della felicità che accorda all'uccello che canta alla foglia che nasce al rettile che si scalda al sole che brilla alla madre che si tiene al seno il suo bimbo alla povera anima mia che esulta e lo ringrazia come viene presto la notte d'inverno avrei voluto star fuori lungamente a riempire di quella rietta frizzante il mio povero petto affaticato e trascinarmi alla meglio appoggiata al braccio di mio padre sino al limite di quel bel castagneto dove ho passato tante ore felici avrei voluto assidermi su quel muricciolo che il musco ha tappezzato di verde faceva freddo il sole il sole mi diceva addio laggiù nella vallata si levava una fitta nebbia gli uccelli non cantavano più come mesto il silenzio del tramonto in inverno mio padre volle che io rientrassi in casa e che mi mettessi a letto mentre la più bella luna del mondo faceva scintillare i vetri della finestra avrei desiderato che almeno mi lasciassero quel bel lume di luna ma chiusero anche le imposte sono malata capisci fa freddo bisogna pure la sera si aspettavano i signori valentini a cena la sera si aspettavano i signori valentini a cena che bella sera è mai quella del natale anche qui in questa solitudine tutto ha un'aria di festa il contadino che arriva canterellando dalla pianura per fare il natale con la sua famigliola il fuoco che crepita sotto una buona caldaia le villanelle che balano al suono della cornamusa ho visto in cucina i preparativi della cena la legna sul bracere le candele e le carte da gioco preparate sulla tavola sul tavolino presso la finestra un piatto di confetture ed alcune bottiglie di rosolio è tutto il lieto apparecchio di una veglia di natale da passarsi in famiglia ho contato le seggiole disposte alla tavola erano otto la mia non c'era più ho visto però il posto dove soleva siedermi e la seggiola che egli occupava presso di me quando guardava le mie carte ho pensato ho pensato a tutte coteste cose stando in letto tutta sola in quel piccolo camerino che è oscuro silenzioso ed ha un aspetto melanconico avrei voluto addormentarmi avrei voluto non udire quei discorsi quelle voci quell'allegria vicino a me ho passato la notte agitatissima senza poter chiudere occhio credo che abbia ancora la febbre sono così debole ho trattenuto il respiro tutta la notte per ascoltare le parole di lui per indovinare dal suono della sua voce se egli fosse tristo o allegro l'ho udito tre volte una volta disse grazie un'altra volta tocca a me l'ultima signorina se tu potessi immaginarti tutto quello che c'è in coteste parole se potessi esprimerlo hanno giocato sino alla mezzanotte io le ho uditi da qui poi si sono messi a tavola ora sono stanca la testa mi vacilla ti ho scritto per tenermi destra per fare qualche cosa anch'io parliamo di te piuttosto e tu hai fatto un buon Natale sei contenta sei felice voglio stordirmi voglio far forza a me stessa questi ultimi giorni voglio vincere questa prova durissima Dio che misericordioso mi aiuterà scrivimi scrivimi fra breve forse ci rivedremo e allora quante cose avrò da dirti 30 dicembre oh marianna marianna mia quanto ho pianto quanto ho sofferto i signori valentini partiranno domani intendi non c'è più colera non c'è più nulla partiranno non lo vedrò più l'ho saputo a caso pochi momenti or sono non hanno nemmeno avuto la pietà di dirmelo mi è sembrato di morire ho rimproverato Dio che mi fece guarire ho pianto tutta la notte il petto mi duole assai qualche volta ho singhiozzato così forte che Giuditta mi avrà udito sono una sfacciata non ho più ritegno non ho che un solo pensiero sono uscita come una pazza a chiedere informazioni alla Castalda è per domani egli è venuto a dire addio alla mia famiglia e non me l'hanno fatto vedere almeno per l'ultima volta e non lo vedrò più e non l'ho saputo che a notte fatta quando era buio quando non potevo più scorgere e salutare quella casetta dove gli passerà l'ultima notte che gente è quella Dio mio che gente senza cuore senza pietà senza lacrime che notte che notte orribile com'è angusto questo stanzino come sono cupi questi luoghi tutta la notte la pioggia ha scrosciato sui vetri il vento ha fatto scuotere le imposte il tuono pareva che ci rovinasse addosso col tetto della casa e i lampi penetravano fin dentro coi loro sinistri bagliori avevo paura e non osavo segnarmi sono una maledetta una scomunicata poiché anche in quel momento non pensavo che a lui e più di una volta ho pregato Dio e ho sperato che quell'uragano durasse non saprei dire io stessa quanto purché egli non partisse purché rimanesse sempre vicino a me questo solo non vederlo non parlargli ma saperlo laggiù in fondo a quella valle sotto quel tetto dietro quella finestra inviargli un saluto la mattina baciare con gli occhi quella soglia quella terra quell'aria e troppo poi questo Dio mio se mi contento di questo ma egli non ha dunque pensato che io muoio per lui che io sono debole inferma non ha pianto non ha sofferto anche lui perché non è venuto un momento un sol momento da lungi soltanto per farsi vedere un'ultima volta per dirmi addio perché non mi ha fatto dire la sua voce perché non è passato per il bosco perché non ha tirato una fucilata in aria perché non ha fatto abbaiare il suo cane che mi domandava se gli volessi bene e sulla testa del quale aveva posato la mano accanto alla mia mio Dio mio Dio ti scrivo dal letto su un grosso libro che mi tengo sulle ginocchia qualche volta ho dei brividi di freddo delle vertigini ma se non ti scrivessi non potrei star qui rinchiusa mi parrebbe di divenir pazza non ho più lagrime e l'angoscia mi divora come un cane rabbioso provo una smania una febbre un delirio cotesta pioggia che cade cotesto vento che sibila cotesti tuoni cotesti lampi sono insoffribili questo tetto mi schiaccia queste pareti mi soffocano vorrei aprire la finestra vorrei sentirmi battere sulla fronte questa pioggia ghiacciata vorrei bevermi questo vento freddo vorrei godermi quei fulmini quella tempesta che urla che si contorce che geme come me se mi avessero detto che doveva tanto soffrire perché mi hanno tratta fuori dal convento cotesta gente senza pietà perché non mi hanno lasciato morir colà sola senza aiuto di colera di abbandono ah zitto ascolta marianna non hai sentito mi è sembrato là dietro quella finestra fra il vento la pioggia il turmine un passo sì sì è lui è lui il cuore mi si spezza mi afferro la testa con ambo le mani perché mi sembra che anche qualche cosa della mia testa mi sfuga e lui che fa che vuole ha picchiato sui vetri dio dio mio fatemi morire fatemi morire mi dice addio egli egli e dio e dio che cosa succede dentro di me dio mio ho avuto un colpo di tosse è il mio addio egli l'avrà udito non vengo più mi sento morire dio mio se mi trovassero morta con questa lettera quanta vergogna 31 dicembre dio ha avuto pietà di me ho riaperto gli occhi e mi sono trovata ancora questa lettera fra le mani nessuno l'ha vista l'uscio è ancora chiuso il sole è già rischiare il mio stanzino da tutte le commessure delle imposte gli uccelli cinguettano sul davanzale il sole come orribile ma dunque la tempesta ma dunque balzo dal letto non ho forza di reggermi in piedi non ho il coraggio di aprire la finestra pure dio mio sia fatta la vostra volontà tutto è finito ho visto quella casa muta quelle imposte chiuse un'aria di silenzio di desolazione di abbandono tutto all'intorno che spezza il cuore ho interrogato questo cielo che ci ha veduti vicini questi alberi che hanno stormito sul suo capo questi monti che poche ore innanzi c'erano ancora comuni e che adesso sono soli tristi abbandonati è partito è partito sotto la mia finestra ho visto sul suolo molle di pioggia e bianco di neve le sue orme l'ultime sue orme il suo piede li si è posato la sua mano ha toccato questo davanzale egli è stato lì lì quest'aria lo ha circondato e tutto quello che io veggo l'ha veduto ed ora non c'è più nulla nulla ho trovato sul davanzale una rosa appassita una povera rosa che egli mi aveva quasi rubato e che io gli avevo lasciato rubare la pioggia l'ha infradiciata è una reliquia l'ho qui sul petto e quando le forbici recideranno i miei capelli vi metterò in mezzo quel povero fiore morto e li manderò a mia sorella 7 gennaio 1855 oggi è l'ultimo giorno che passeremo qui a Monte Ilice domattina partiremo per Catania se toccheremo Masca Lucia ti rivedrò se vedessi come tutto qui è triste il cielo nuvoloso l'aria fredda le valli che sono velate di nebbia i monti che sono coperti di neve gli alberi che non hanno le foglie gli uccelletti che non hanno allegria il sole che è pallido quelle lunghe file nere di corvi che si aggirano gracidando per l'aria quei contadini rannicchiati attorno al fuoco i miei non ne potevano più di starsene qui soli nella cattiva stagione e adesso che la paura del colera è cessata il babbo non vede l'ora d'andarsene io me ne sto delle ore intiere a pensare a non so che cosa appoggiata sul davanzale quando il sole splende o guardando tristamente il cielo attraverso i vetri mio Dio questa è la morte la morte della natura come la morte del cuore come la morte della povera rosa e pensare che questi luoghi erano tanto belli che sono stata tanto felice qui mi sono riconciliata con Dio con la mia vocazione ho visto che la pace la quiete la tranquillità non si trovano che laggiù in quella cella ai piedi di quel crocefisso che tutte le gioie del mondo lasciano infine un senso di amarezza tutte eppure mi pare di lasciare una parte del mio cuore in questi luoghi dove ho passato tante ore tristi e tanti giorni deliziosi ad ogni oggetto che ho visto ho pensato domani non lo rivedrò più questa sera ho fatto un'ultima passeggiata nel bosco mi sono assisa un'ultima volta su quel muricciolo ho contemplato quella capannuccia posta di faccia alla nostra porta e stando alla finestra ho guardato con un senso inesplicabile di mestizia gli alberi i monti quei burroni il cielo dove si spegneva il raggio del giorno e li ho salutati per l'ultima volta e ho salutato persino la pietra coperta di musco si la gronda che si stende sul mio capo tutte queste cose hanno una fisonomia particolare la fisionomia malinconica degli oggetti che sembrano dirci addio ed il mio addio sarà eterno l'anno venturo allorché questi monti che adesso tacciono e sono tristi saranno allegri di suoni di luce di fragranze quando le villanelle canteranno per le vigne e la lodoletta per i cieli i miei parenti torneranno qui e se rivedranno questi luoghi deliziosi io no io sarò lontana chiusa in convento e per sempre ho riveduto quella casetta sembra che pianga che abbia paura sola fredda silenziosa perduta in fondo alla valle ho chiuso l'ultima volta la mia finestra ho visto il crepuscolo morire sui vetri e le stelle accendersi ad una ad una nel firmamento le pareti illuminate dalla candela dell'ultima sera hanno una fisionomia particolare quel lettuccio quel crocifisso quei mobili tutte quelle piccole cose sono diventate intelligenti sono meste mi hanno detto addio anch'io sono mesta ho pianto e mi son sentito alleggerire il cuore fine della sezione 8 sezione 9 di storia di una capinera di Giovanni Verga questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico letto da Francesca Roma Catania 9 gennaio mia cara Marianna tu mi avrai aspettato inutilmente non toccammo masca Lucia perché avremmo allungato di molto il nostro viaggio ed il tempo era cattivo ma avrei desiderato tanto di vederti adesso siamo qui da ieri sera e domani rientrerò in convento siamo partiti da Monte Ilice verso le 10 col tempo che minacciava pioggia tant'è ogni cosa era disposta per la partenza e la mamma non avrebbe voluto disfare di nuovi i bauli e le valigie per tutto l'oro del mondo meglio così a che rimanere più a lungo lassù il cielo stesso sembrava scacciarci non di meno allorché oltrepassai la soglia di quella casa mi senti un gruppo al cuore vogli passare il rassegna un'ultima volta quelle stanzine la spianata la capannuccia del castaldo il muricciolo quel bel castagno che stende i suoi rami sul tetto ho abbracciato le pareti i mobili del mio camerino ho aperto un'ultima volta la finestra per udire quello stridere angheri che piangeva ho fatto il giro della cassetta onde vedere la mia finestra dal di fuori come egli l'avrà vista onde cercare di indovinare il luogo dove egli ha posto i piedi tutti erano allegri giuditta gigi anche il babbo e la mamma vigilante saltellava poverino come se non sapesse che l'abbandonavamo la castalda ci dava il buon viaggio con tutti i suoi bimbi che le si aggrappavano alle vesti un uccelletto tremante di freddo è venuto a posarsi su di un ramoscello senza foglie del castagno e si è messo a pigolare anche lui siamo partiti a piedi in fondo alla valle ci aspettavano gli asinelli per andare sino a tre castagne poiché tu sai che su questi monti non si può venire che a cavallo di tratto in tratto ci volgevamo a guardare un'ultima volta quei luoghi che abbandonavamo allo svoltar del viottolo laggiù nella valle siamo passati vicino quella casetta il cuore non mi reggeva a guardarla eppure le menome particolarità di essa mi sono rimaste scolpite in mente la finestra di lui ha le imposte verdi e un vetro è rotto sul davanzale c'è un segno di umidità al posto dove era il vaso di gelsomini il vento ha strappato i tralci della vite che si stendevano sulla porta e li ha gettati a terra sulla spianata di l'ansia alla porta ci sono ancora dei vetri rotti ed alcuni brani di lettere e di giornali fradici dalla pioggia che il vento fa svolazzare di qua e di là sul davanzale c'è ancora una pipa rotta tutte quelle cose parlano e dicono non c'è più ci ha lasciato siamo soli quello era il viottolo per il quale egli veniva da noi quante volte ci sarà passato da quel punto doveva vedere la nostra casetta far capolino lassù attraverso i castagni quante volte l'avrà guardata e quante volte i suoi sguardi si saranno posati su queste pietre coperte di musco e vi sarà seduto col suo bel cane disteso ai piedi Marianna non mi regge il cuore a tutte godeste memorie siamo andati a cavallo sino a tre castagne dove ci aspettava la carrozza il povero vigilante ci faceva festa per invitarci a condurlo con noi che potevo fare io l'ho accarezzato ed ho avuto quasi le lacrime agli occhi vedendolo allontanarsi per forza trascinato dal castaldo che l'aveva legato al guinzaglio rivolsi un ultimo sguardo sul mio caro monte ilice e non vidi più né la casa né la capannuccia né la vigna vidi soltanto una massa bruna che è il castagneto e il resto confuso nella nebbia e biancheggiante di neve montammi in carrozza e partimmo quando siamo rientrati in città il cuore mi si è fatto leggero leggero guardavo fuori lo spettacolo e mi pareva ravvisare lui in ogni persona che incontravo mi avranno creduto una sfacciata quando vedevo un crocchio di gente non potevo frenarmi di mettere il capo fuori lo sportello ero tutta sottosopra come se fossi certa di vederlo in quel cerchio la carrozza passava oltre rapidamente e il cuore mi si stringeva come se non avessi avuto il tempo di ravvisarlo fra quella gente chissà dove abitano i signori Valentini venti volte questa domanda mi è venuta sulle labbra ma non ne ho avuto il coraggio Catania è tanto vasta non è come quei nostri cari monti Colà si sapeva sempre dove cercare una persona coteste immense vie mi son sembrate tetre tutta cotesta gente mi è parsa triste siamo arrivati a casa la casa di mia matrigna dove mi son trovata come un'estranea in mezzo alla mia famiglia che ne baciava le pareti chissà se i signori Valentini sapranno del nostro arrivo chissà se verranno chissà se lo vedrò passare per la strada mio dio la nostra strada è tanto deserta non si viene a passeggiare da queste parti a meno che ma egli potrebbe chissà dove gli sarà a passeggiare in questo momento e se poi mi vedessero alla finestra mia matrigna mi ha detto che domani rientrerò in convento ha creduto certamente darmi una consolazione e non sa che mi son sentita come a ghiacciare di terrore non ci pensavo più ma bisogna rassegnarsi quella è la mia dimora Dio mi perdonerà e metterà il balsamo in questo povero cuore che non avrebbe mai dovuto allontanarsi da lui rivedrò la mia celletta il mio croce fisso i miei fiori la chiesa le ducande mie compagne te sola no tu non verrai più in convento sia fatta la volontà del signore qualche volta almeno tu verrai a trovare la tua povera amica che è tanto infelice chissà se potrò più scriverti e sfogarmi con te addio 10 gennaio ti scrivo un sorrigo che forse sarà l'ultimo la carrozza è giù che aspetta il babbo la mamma gigi e giuditta si sono vestiti da festa per accompagnarmi ho pianto mi asciugo gli occhi respiro un'ultima boccata di quest'aria libera i signori valentini sono venuti a dirmi addio lui non c'era mi hanno abbracciato che piangere si è fatto con annetta scenderò la scala monterò in carrozza e fra venti minuti tutto sarà finito addio anche a te addio il cuore mi si spezza dal convento 30 gennaio non ho voluto lasciar passare il mese senza scriverti tu avresti potuto credere che io sia triste infelice mentre qui ai piedi degli altari nelle pratiche austere del nostro rito ho trovato se non la pace almeno la calma del cuore è vero si prova uno sgomento invincibile entrando qui sentendosi chiudere alle spalle quella porta vedendosi mancare ad un tratto l'aria la luce sotto questi corridoi fra questo silenzio di tomba e il suono monotono di queste preci tutto rattrista il cuore e lo spaurisce quelle fantasime nere che si veggono passare sotto la fioca luce della lampada che arde dinnanzi al crocefisso che si incontrano senza parlarsi che camminano senza far rumore come fossero spettri i fiori che intristiscono nel giardino il sole che tenta in vano d'oltrepassare i vetri opachi delle finestre le grate di ferro le cortine di saia bruna si ode il mondo turbinare al di fuori e i suoi rumori vengono a distinguersi su queste mura come un sospiro tutto quello che viene dal di fuori è pallido e non fa strepito sono sola in mezzo a cento altre derelitte ho perduto anche la consolazione della famiglia non posso vederla che in presenza di molta gente in una gran sala oscura attraverso la doppia grata che difende la finestra le nostre mani non possono stringersi scambievolmente l'intimità sparisce non restano che fantasmi che si parlano attraverso le gelosie e ogni volta domando a me stessa se quello è mio padre quel padre che mi sorrideva e mi abbracciava se è quella la stessa giuditta che saltellava con me se è quello lo stesso Gigi che era così vispo allegro ora sono seri freddi malinconici mi guardano attraverso le grade della gelosia come viventi che si affacciano alla tomba per vedere cadaveri che parlano e si muovono eppure tutte queste privazioni tutte queste austere pratiche servono a distaccare il cuore dalla fragilità della terra ad isolarlo a farlo pensare a se stesso a dargli quella mutua calma che viene da Dio e dal pensiero che così si abbia revia il nostro pellegrinaggio sulla terra mi sono confessata ho detto tutto tutto quel buon padre ha avuto la compassione del mio povero cuore malato mi ha confortato mi ha consigliato mi ha aiutato a strapparmi il demone dal seno mi sento più libera più tranquilla più degna della misericordia di Dio domani entrerò in noviziato hanno voluto indugiare ancora pochi giorni perché la mia salute è malferma non mi sono rimessa mai interamente dalla malattia che soffersi lassù a monte ilice ogni due o tre giorni ho la febbre e tossisco tutte le notti ma Dio mi darà la forza di sopportare la prova del noviziato d'ora innanzi però non potremo vederci che è assai di raro e non potrò scriverti perché non vedrò tanto spesso Filomena quella buona sorella laica che si è incaricata di trasmetterti le mie lettere non vedrò più nemmeno il mio povero babbo sia fatta la volontà del Signore Marianna raccomandami a Dio perché io subisca cotesta prova con rassegnazione fine della sezione 9 sezione 10 di storia di una capinera di Giovanni Verga questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico letto da Francesca Roma 8 febbraio 1856 ho compito il noviziato mi hanno ottenuto una dispensa per ragioni della mia salute che è sempre cattivissima ho spesso la febbre tossisco e sono diventata così debole che la menoma fatica mi stanca però il cuore è calmo e questa è la maggiore benedizione che Dio abbia potuto accordarmi qualche volta la fragilità si ribella la tentazione mi riassale allora mi prostro ai piedi dell'altare passo le notti inginocchiata sul freddo pavimento del coro macero il mio corpo con i digiuni e con le penitenze allorché le mie forze sono rifinite la tentazione è vinta e la calma ritorna quest'anno di prova è stato assai duro ma il buon Dio me ne ha fatto trionfare ho veduto partire la mia famiglia al sopravvenire del colera l'estate scorsa ho provato anche l'abbandono dei miei sono stata sul bel vedere a fissare gli occhi su quei bei luoghi dove un tempo anch'io era con loro ahimè i bei tempi ho pensato a tante cose ho pianto sì è vero mi sono sentita debole qualche volta ma infine ho trionfato ogni cosa qui serve a rinchiudere l'anima in se stessa a circoscriverla a renderla muta cieca sorda per tutto quello che non è Dio eppure anche ai piedi del crocifisso quando mi assalivano quelle tentazioni e pensava a quella nostra casetta a quei campi a quella capannuccia a quel fuoco che coceva la minestra della castalda domandavo a me stessa se quella povera contadina che si cullava i suoi bimbi sulle ginocchia senza le mie tentazioni senza i miei scrupoli senza i miei rimorsi non sia più vicino a Dio di me che mortifico con mille privazioni il mio spirito ribelle quante volte mi sono passati dinanzi agli occhi quei monti quei boschi col cielo ridente quante volte non ho detto a quest'ora essi sono seduti in crocchio sotto quel castagno a quest'ora passeggiano per il viale della vigna a quest'ora vigilante abbaia gli uccelletti pispigliano sulla gronda e quando mi son destata come di sognare mi son trovato il viso tutto bagnato di lacrime e poi un altro pensiero un altro fantasma lì sempre lì fisso dinanzi agli occhi ai piedi della croce in mezzo alle folle che ascolta la messa in chiesa al capezzale del mio letto dietro quella cortina di saia verde la tentazione che mi afferra pei capelli che mi strappa dalla preghiera che mi fa piangere che mi fa delirare delle volte mi è sembrato di devenir pazza e ne ho ringraziato il Dio perché i pazzi non sono colpevoli la domenica fra tutta quella gente laggiù in chiesa mi sembra di veder lui mi segno corro ai piedi del confessore spaventata piangente il buon vecchio tenta a confortarmi e mi prescrive quelle penitenze che devono scancellare dal mio cuore codesta macchia ma che riescono inefficaci perché io sono una gran peccatrice ma egli avrebbe potuto venire in chiesa una sola volta almeno ad ascoltare la messa senza neanche alzare gli occhi verso il coro ma soltanto per farsi vedere egli saprà che son qui e non ha cercato di vedermi Dio Dio mio perdonami Marianna vedi come son colpevole come sono infelice è il demone che mi assale quando meno me lo aspetto quante volte pregando il Signore che mi tolga da codesta croce non ho abbassato gli occhi verso la chiesa per vedere se egli fosse là per cercarlo tra la folla e la preghiera espirata sulle mie labbra e il mio pensiero si è arrestato su di lui a vaneggiare a sognare di correre per i campi di ascoltare quel passo quel colpo bussato alla finestra e a guardare quelle stelle e toccare quella mano accarezzando la testa di quel bracco e sentirmi alle orecchie quel nome Maria come se venisse dal cielo oh Dio mio son fragile son debolissima ma lotto mi difendo non ci ho colpa Dio mio è più forte di me della mia volontà del mio rimorso della mia fede tu mi scrivi che sei felice che sei contenta anche fuori del convento ringrazia il buon Dio Marianna mia che ti ha serbato la mamma che non ti ha fatto nascere povera che non ti ha confitto nel cuore questa spina che non ti ha fatta debole isterica nervosa malaticcia solo quando questa materia si dissolverà io non soffrirò più ecco perché vorrei staccarmi dal mondo che mi afferra ostinatamente ed alzo gli occhi e le braccia supplichevoli verso il cielo ora che sono ritornata presso alla mia buona Filomena che ha pietà delle mie pene e mi procura il conforto di scriverti e di ricevere le tue lettere ti scriverò qualche altra volta prima di profferire i voti solenni tu verrai alla cerimonia non è vero voglio dire addio a tutti coloro che mi son cari attraverso quella gelosia tra il fumo degli incensi e il suono dell'organo voglio che tutti quei volti amici mi confortino all'arduo passo perché il mio povero cuore è debole ho bisogno di poter fissare i miei occhi nei tuoi e in quelli del babbo di mia sorella di Gigi di Annetta allorché sentirò la forbice stridere fra i miei capelli ho paura ho paura Marianna ho paura di quelle forbici ho paura di quel momento ho paura di lui se egli venisse in chiesa quel giorno Dio mio no no son debole Dio mio no per pietà tu verrai insieme a mio padre Giuditta mio fratello la mamma Annetta i signori Valentini Dio mio sia fatta la vostra volontà 27 febbraio Marianna mia sorella mia mi era sembrato d'essermi agguerrita contro il dolore ma quest'altro che sopravviene mi lacera mi schiaccia mi annichilisce eccomi più debole più meschina di prima Dio mio anche godesto anche godesto quello che ho saputo Marianna quello che ho saputo avresti mai potuto immaginarlo sono stata malata per più di due settimane ora mi sono levata ti scrivo piango con te che è mai questa cosa meschina che è dentro di me che geme che soffre che non sa strapparsi da tutte coteste miserie ed elevarsi a Dio ma essi avrebbero dovuto farmelo ignorare sono senza pietà no piuttosto io son debole io son colpevole Dio mi punisce il signor Nino sposerà mia sorella intendi sono venuti a darmi la lieta novella è un buon matrimonio ambe due son ricchi Giuditta è contenta felice non ho avuto il coraggio di domandar loro in grazia di risparmiarmi la prova della visita d'uso perché anche Egli verrà sento che non avrò la forza di quest'altro sacrificio mi ucciderà ed Egli Egli l'avrà ma pregherò tanto il Dio per me e per Lui mi flaggellerò tanto piangerò tanto che Dio ci darà ad entrambi la forza di superare la prova crudele ho pianto sino a quando non avevo più lacrime il mio petto si lacera la mia testa vaneggia vorrei dormire vorrei soprattutto che il Signore mi risparmiasse questo dolore sia fatta la volontà di Dio 28 febbraio mezzanotte Dio si ha lodato la prova è subita mi è parso di morire ma è passata ora è tutto finito mi avevano fatto prevenire come anche tutte le monache nostre parenti la madre badessa e la direttrice delle novizie noi aspettavamo nella sala grande che precede il parlatorio ero seduta fra la badessa e la madre direttrice sono arrivati puntualmente allora stabilita ho udito la carrozza che si fermava alla porta i loro passi che salivano le scale e si avvicinavano alla grata mi sono levata a barcollante non ci vedevo ho sentito la campana che mi chiamava la direttrice aprì la cortina mi aggrappai alla tenda mi lasciai cadere sulla panca di legno vidi inconfuso quell'inferriata affollata di visi ma non mi avranno veduta qui faceva buio essi parlavano dopo un po' di tempo ho potuto udire anch'io parlava mia madrigna anche il babbo giuditta non diceva nulla e neanche lui mia sorella aveva una veste e un cappellino color di rosa sembrava felice lui le stava accanto aveva il suo cappello fra le mani e lo lisciava coi guanti non piangevo mi pareva di sognare ero sorpresa come non soffrissi di più poi si alzarono il babbo mi disse addio la mamma mi sorrise giuditta mi ha mandato un bacio gigi mi chiese dei dolci egli si inchinò lo vide allontanarsi egli era al fianco di giuditta sulla soglia le diede il braccio indi la porta si richiuse i passi si allontanarono poi non si udirono più la carrozza partì rimasi al silenzio più nulla nulla son sola 10 marzo fra un mese prenderò il velo si fanno già i preparativi per la festa tutti mi colmano di carezze non passa giorno che il babbo e la mamma non vengano a trovarmi hanno voluto solennizzare questo avvenimento ci sarà della musica dei fuochi d'artificio degli invitati il mio caro babbo sembra felice che anch'io prenda stato come gli dice giuditta è venuta anche lei qualche volta se vedessi come la rende bella la felicità che dio la benedica anche tu sei fidanzata marianna mia mi scrivi che sei felice così sia ma non dimenticare nella felicità la tua povera amica che ha bisogno più che mai del tuo affetto di tanto in tanto quando ne avrai il tempo vieni a trovarmi se sapessi come sono felice in quei pochi e rari momenti in cui rivedo le persone che mi vogliono bene sai che è atto di carità visitare i poveri carcerati tu che sei sposa tu che sei felice dimmi com'è fatta quella gioia quella festa quel gaudio che deve provare mia sorella dimmi che cosa ci deve essere nel suo cuore vedendosi sempre accanto la persona amata senza scrupoli senza rimorsi senza paure benedetta festeggiata accarezzata da tutti dimmi come deve essere fatta la felicità di pensare che ella sarà di lui che egli le apparterrà che lo vedrà tutti i giorni tutte le ore che lo udrà parlare che si appoggerà al braccio di lui che gli dirà all'orecchio tutto quello che le passerà per la mente che si chiamerà col nome di lui che verrà il giorno in cui si cullerà sulle ginocchia i suoi figli e insegnerà loro ad amarlo a pregare il buon Dio per lui pensare che tutto sarà una festa e che questa festa non avrà mai fine come buoni il Signore a concedere tanta felicità ho saputo che lo sposalizio si farà domenica che Dio li benedica fine della sezione 10 sezione 11 di Storia di una capinera di Giovanni Verga questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico letto da Francesca Roma domenica 29 marzo mezzanotte marianna mia ti scrivo dalla mia cella di notte temendo che il mio lumicino venga scoperto attraverso la cortina che mi sia tolto anche il meschino conforto di aprirti tutta l'anima mia che giornata è stata questa per me marianna non ceserò dunque mai di soffrire son sola tremante di freddo tutto è silenzio non si ode che il pendolo dell'orologio come il passo di uno spettro che passeggi peivasti coridoi oscuri sono stata tutto il giorno nel coro a pregare a piangere al cospetto di Dio ora son debole stanca non ne posso più ma son alquanto più calma è domenica tu comprenderai tutto quello che c'è in questa parola e non ti dico altro è stato oggi mi hanno portato i rinfreschi della festa sai non si rammentarono che son malate e che mi farebbero male come avrebbero potuto pensarci tutti sono allegri è un giorno di giubilo la colpa è mia che sono una povera donnicciola infermiccia ed uggiosa che festa sarà stata mai quella tutta la scorsa notte non ho potuto dormire anche essi non avranno dormito aspettando l'alba di questa domenica sognando ad occhi aperti quei fiori quegli apiti da festa quella folla quei visi ridenti anch'io ho visto ho sognato tutte quelle cose ho veduto giuditta così bella col suo abito da sposa col suo velo bianco e la sua corona di fiori d'arancio e lui lui che le dava la mano le sorrideva andavano in chiesa circondati di amici di parenti di persone care l'altare era tutto illuminato l'organo suonava poi si sono inginocchiati e hanno chiamato Dio a testimonio della loro felicità Dio che misericordioso avrà fatto dimenticare a lui quella sera in cui mi prese la mano quelle parole che mi disse il raggio di quelle stelle quella notte d'uragano in cui venne a dirmi addio quel bussare che fece alla finestra la tosse che mi assalì anch'io ho dimenticato voglio dimenticarlo tutto è finito tutto vedi che sono rassegnata Marianna che Dio ha avuto pietà di me domani mi preparerò al gran passo con degli esercizi spirituali non ti scriverò non vedrò più nessuno neanche mio padre e l'agonia quei due cuori felici avranno pensato qualche momento in mezzo al turbine della loro felicità a questa povera donna che si more qui sola derelitta vieni alla cerimonia sarà per domenica 6 aprile è un'altra domenica come tu vedi soltanto quest'altra è triste verrai ti aspetto addio non ti pare assai malinconica questa parola sabato 5 aprile ti scrivo un rigo in fretta per rammentarti che ti aspetto che ho bisogno di te di voi tutti che ho bisogno di forza e coraggio mi hanno portato il velo i fiori la veste nuova è una bella veste da sposa si fanno gli ultimi apparecchi e per domani se vedessi che movimento insolito che frastuono che giubilo è una festa per tutte coteste povere recluse quest'immenso sepolcreto si anima soltanto allorché si spalanca per un'altra vittima è un bel giorno d'aprile il tempo è stato cattivo sino ad oggi ma adesso brilla un bel sole sono stata sul bel vedere a respirare un ultimo sorso di vita quante cose ho visto lassù marianna i campi il mare quell'immenso mucchio di palazzi l'etna laggiù in fondo tutte queste cose sembrava che avessero un'aria triste avrei voluto vedere un'ultima volta a monte ilice la nostra casetta e quel bel castagneto non ho potuto vederli non li vedrò più ho un gruppo qui nel cuore dalla strada saliva sino al bel vedere un frastuono un rumore di carri di vetture di voci di gente che lavora che va e viene tutta quella gente ha degli affari delle gioie delle pene cammina lavora vive quegli uccelli che volano lontano fra me e tutta questa vita che mi circonda domani fra poche ore si rileverà un muro insormontabile un abisso una parola un voto come passerò questa notte se ti avessi almeno qui con me ho paura Dio mio sorreggetemi lunedì 7 aprile sorella mia hai udito mai i defunti parlare dalla tomba sono morta la tua povera Maria è morta mi hanno distesa sul cataletto mi hanno coperta del drappo mortuario hanno recitato il requiem le campane hanno suonato mi pare che qualche cosa di funereo mi pesi sull'anima e che le mie membra siano inerti fra me e il mondo la natura la vita c'è qualche cosa di più pesante di una lapide di più muto di una tomba è uno spettacolo che atterrisce la morte fra il rigoglio della vita fra il tumulto delle passioni il corpo che vede morire l'anima la materia che sopravvive allo spirito apro gli occhi come trasognata spingo lo sguardo nell'immensità fra quel buio quel silenzio quella quida inerte tutto è ad un'immensurabile distanza ti vedo come in sogno al di là dei confini della realtà sei tu che sei svanita nel vuoto oppure son io che mi sono smarrita nel nulla sono ancora sbalordita mi pare di aggirarmi in un immenso sepolcredo mi pare che tutto ciò sia un sogno che non debba essere per sempre che io debba svegliarmi ho assistito ad uno spettacolo solenne ma mi pare che non sia stato per me mi pare che io sia stata presente come tutti gli altri ad un funerale ad una lugubre cerimonia religiosa ma che quando tacerà quella musica quando non suoneranno più quelle campane quando si spegneranno quei ceri quando quei preti sfileranno in sacrestia quando tutta quella gente si leverà per andarsene debba andarmene anch'io e non abbia a restare sola qui dove ho paura ho visto tutti quei lugubri apparecchi che stringono il cuore e si trattava di me ed ero io che morivo tutta quella gente vestita a festa tutti quei suoni tutti quei lumi erano per me ed io ho potuto consentire a morire ho voluto morire mi avevano abbigliata da sposa col velo la corona i fiori mi avevano detto che ero bella dio me il perdoni io ne fui contenta soltanto per lui che mi avrebbe veduta così mi affacciarono alla grada della chiesa tu mi vedesti io non vidi nessuno vidi una nube di incenso un brulichio molte torci ardevano udì l'organo che suonava poi chiusero la cortina mi spogliarono di quei belli apiti mi tolsero il velo i fiori mi vestirono della tonaca senza che me ne avvedessi io non udivo non vedevo nulla lasciavo fare ma tremavo talmente che i miei denti scricchiolavano gli uni contro gli altri pensavo alla bella veste da sposa di mia sorella alla cerimonia a cui ella aveva dovuto assistere senza provare lo sgomento che allora mi invadeva la cortina fu riaperta tutta quella gente era ancora lì guardava ascoltava con un'avida curiosità che mi agghiacciava di inesplicabile terrore mi sciolsero i capelli e me li senti cadere fin sulle mani che tenevo giunte li raccolsero tutti in un pugno e allora sudì uno stridere d'acciaro mi parve che mi cogliesse il ribrezzo della febbre ma era quella sensazione di fresco che provai sul collo allorché quella cosa fredda si introdusse fra il volume delle mie chiome del resto non aveva che un'idea confusa di quanto accadeva vidi mio padre che piangeva perché piangeva vidi mia madre giuditta gigi accanto a giuditta c'era un'altra persona che era pallida pallida e mi guardava con gli occhi spalancati in quel punto lo stridere di quella cosa agghiacciata mi parve che superasse il canto dei preti il suono dell'organo i singhiozzi di mio padre i capelli mi cadevano da tutte le parti a ricci a trecce intere e le lacrime mi cadevano dagli occhi allora l'organo si fece mesto le campane parvemi che piangessero mi stesero sul cataletto mi coprirono della coltre dei trapassati tutte quelle figure nere mi circondarono mi guardavano pallide impassibile come spettri salmodiando con le torce in mano la cortina si richiuse in chiesa su di lo scalpiccio di tutta quella gente che se ne andava tutti mi abbandonavano anche mio padre gli spettri mi abbracciavano mi baciavano avevano le labbra fredde e sorridevano senza far rumore tutto ciò significava che io morivo e com'è bastato questo solo ad addormentare tutti gli affetti che mi bollivano in seno a soffocarli quella cerimonia quei lumi quel cataletto quelle forbici come hanno avuto il potere di lasciarmi il petto vuoto i sensi inerti come hanno potuto farmi discendere viva nella tomba far rinunziare a tutti i beni di Dio l'aria la luce la libertà l'amore ancora il peccato ancora dopo morta ma anch'esso morrà qui dove c'era il cuore adesso non c'è più nulla sono gli ultimi aneliti di vita è la lotta dell'anima che non vuol morire penso gemo mi agito soffro ma sarà per poco ho passato tutta la notte senza poter chiudere un occhio senza sognare senza poter pensare che ne hanno fatto di me che cosa ecco quello che domando a me stessa con terrore tutta la notte là al di sopra di quella cortina c'è stato sempre quel volto il volto di colui mi ha guardato muto pallido con gli occhi spalancati mentre le forbici stridevano incessantemente fra i miei capelli non ho più la forza di piangere il nulla mi ha invaso no non è vero quello strano mistero che si è compiuto non mi ha avvicinato a dio mi ha lanciato nel buio nel vuoto mi ha annichilito non so che cosa ci sia più dentro di me è un silenzio che mi spaventa 15 maggio ti scrivo dal letto sono assai malata se tu mi vedessi cara Marianna come la febbre ha divorato le mie carni allorché guardo le mie povere mani pallide e tremanti mi pare di vedere il sangue circolare nelle vene tanto sono scarne ho un ardore un bruciore qui nel petto oggi mi sento alquanto meglio e ho la forza di iscriverti vorrei ciarlare con te e pensare a quei giorni che erano pieni di vita e di allegria ma tutto quello che mi circonda è si triste che il mio cuore non ha forza di sorridere neanche chiudendo gli occhi e sognando il passato ho sofferto assai ma il Signore non mi ha abbandonato mi hanno trasportato all'infermeria e questo è stato un gran dolore almeno nella mia celletta ci avevo tante memorie che sebbene dolorose tuttavia mi erano care ma qui mi sembra che tutto sia lugubre che ogni inferma vi abbia lasciato lo spettro delle sue sofferenze chissà quante monache sono morte qui forse in questo stesso mio letto e quando nelle lunghe notti insonni in cui la febbre più mi travaglia io faccio coteste riflessioni proprio un riprezzo invincibile e beggo i fantasmi avvolti nel vero nero strisciare lievemente sulle pareti facendo vacillare il debole lume della lampada del corridoio e ho paura e nascondo il capo sotto i lenzuoli piango da mane a sera ricordandomi di quel caro stanzino di monte ilice di cui le pareti mi conoscevano e mi sorridevano accanto ai miei parenti con quel bel sole quell'aria quei volti amati e quando il mio cuore ha maggior bisogno di affetto e di conforto non si vede attorno che i visi delle infermiere rese impassibili dall'abitudine di veder soffrire anche il raggio che traversa la finestra è pallido scolorito malaticcio la primavera è passata ridendo sulla terra senza mandare un solo dei suoi colori festosi su quest'angolo derelitto di bene e di miserie ieri una farfalletta tutta bianca venne svolazzando a posarsi fin sui vetri della finestra tu benedetta dal signore che vedi il sole che respiri l'aria libera pieni polmoni non puoi farti un'idea di quel senso di tenerezza che può recare la vista di una farfalla il profumo di un fiore all'anima di un inferma mi pareva che tutti il lieto corteggio della primavera il venticello profumato il verde dei prati il canto mattutino della lodola alleggiasse intorno a quella farfalletta e fosse venuta ad allegrare il doloroso asilo di tante derelitte ahimè la farfalla dopo di essersi fermata un istante su quel triste fiorellino che spunta dal crepaccio del davanzale si staccò agitando le sue alucce e si perdette nell'azzurro del cielo era libera allegra e avea forse visto tutti quei visi pallidi e tutte quelle lagrime fra due o tre giorni spero levarmi un'ora o due farò forza a me stessa purché mi permettano di ritornare alla mia celletta purché mi tolgano da questo luogo chissà quando potrò rivederti mi sento talmente sfinita di forze che mi sembra non debba mai più alzarmi da questo letto ti ho scritto in due o tre riprese e tuttavia non potresti immaginare quanta fatica mi abbia costato lo scriverti pure è stato un gran conforto per me il solo conforto che mi sia rimasto non vorrei mai lasciare di chiacchierare con te perché intanto non penso che soffro che sono qui e tante altre brutte cose ma adesso non ne posso più ti ho scritto una lunga lettera non è vero molto lunga per una povera malata quale io sono ti costerà un po' di fatica il decifrare la scrittura perché la mano è malferma ma tu che mi ami indovinerai quello che ho scritto e quello che non ho scritto bisogna ringraziare il Dio anche di questa malattia sono come stupidita mi pare di sognare e ancora non saprei render conto a me stessa di quello che sono diventata quando mi sveglierò il buon Dio mi darà la forza addio fine della sezione 11 sezione 12 di storia di una capinera di Giovanni Verga questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico letto da Francesca Roma 27 maggio perché tutti mi avete abbandonato Marianna anche mio padre anche tu sono qui tutta sola a soffrire in questo vasto corridoio dove non c'è sorriso di sole né volti amorevoli sono in uno stato da far compassione alle pietre morirò Marianna mia la tua povera amica morirà qui e non ti vedrà più e non vedrà più suo padre credevo di star meglio avevo sperato di lasciare questo orrido asilo ho peggiorato e nessuno mi dissimola più la gravità del mio stato se dovessi morire qui sola la notte com'è terribile la notte Marianna quelle lunghe ore non finiscono mai quel lumicino vacillante quel crocefisso quelle pitture tenebrose quei lamenti soffocati quel russare delle infermiere che dormono sulle poltrone ardo di sete e non osso disturbare le suole infermiere che brontolano poverine quando son svegliate spesso l'altra notte tentai trascinarmi sino al tavolino per estinguere questa arzura che mi consuma le viscere mi pareva di smarrire la ragione per la gran sete ma appena mi levai da letto caddi a terra svenuta e mi fece una larga ferita al capo mi trovarono in un lago di sangue l'alba arriva scolorita mesta senza sorriso la notte sopraggiunge piena di paure e di larve penso a mio padre alla mia famigliola a tutte quelle cose che addolcirebbero anche le presenti sofferenze e piango piango il petto mi si rompe dio mio se morissi se morissi qui senza vedere mio padre deve essere un gran brutto momento quello marianna ho paura a pensare che sarò sola senza nessuno che mi conforti se potessi vedere mio padre almeno non ti pare una barbarie codesta di non farci vedere i nostri più cari almeno un'ultima volta in quel momento solenne il solo conforto che mi abbia è quello di scrivergli come scrivo a te ma quando non potrò più scrivere se il mio babbo sapesse la centesima parte di quello che io soffro quanto mi costa lo scriverti nei rari momenti in cui mi sento un po' rianimata mi sforzo a fare due o tre righi mi pare di riattaccarmi alla vita e ti assicuro che mi ci attacco disperatamente ma la mano mi trema in modo che non saprei rileggere io stessa quello che ho scritto e ho la testa così debole che non so quello che mi dica ripiglio dieci volte la lettera per scriverti dieci versi quell'anima caritatevole di Filomena viene a vedermi tutti i giorni e mi rega le vostre notizie che Dio la benedica per il conforto che dà alla povera inferma non potrei mai dirti quanto sia prezioso per la desolata anima mia il più piccolo favore il più lieve segno di simpatia ho tanto bisogno di essere amata di amare di amare assai poiché la vita mi sfugge 3 giugno oh Marianna domani mi recheranno il viatico dunque il mio stato è davvero assai grave eppure non mi sento in punto di morte Dio mio sia fatta la vostra volontà al di fuori di quella finestra c'è ancora il sole che splende si sente il rumore di tanta gente che si muove che vive un raggio di sole ha attraversato i vetri e viene a posarsi sul mio letto quante cose ci sono in un raggio di sole tutte quelle cose che egli vede ed illumina in questo stesso momento tante gioie tanti dolori tante persone che si amano e lui sulla gronda c'è un nido di rondini anche per esse il sole splende mio Dio ma come dovrò morire senza vedere mio padre non dovrò vederlo più Dio mio Dio mio sono rassegnata a morire ma vorrei vedere mio padre per l'ultima volta egli non saprà che muoio quel povero babbo perché non l'hanno avvisato perché non l'hanno chiamato chissà quanto piangerà morire morire così giovane non ho ancora ventuno anni oh Dio quando morrò morissi subito almeno questa agonia dello spirito è dolorosa 4 giugno mi son confessata che terrore che terrore Marianna tutti quegli apparecchi mi parlavano dell'altra vita ed io pensavo ancora a lui ed io avevo il nome di lui sulle labbra mentre tutte le suore inginocchiate intorno al mio letto recitavano le litanie che lugubre cerimonia quelle torce quel campanello quel baldacchino quelle salmodie addio voi tutti che amo padre mio Marianna sorella mia mio Gigi e tu addio oh Marianna digli che io ho pensato a lui anche in questo momento 7 giugno oh Marianna Marianna ringrazia il buon Dio non son morta forse vivrò Dio mi userà misericordia e mi farà rivedere i miei cari mi hanno detto che anche questa lusinga è un peccato e che bisognerà segnarsi a divini voleri vi chiego perdono di questo mio desiderio Signore ma il cuore è debole ed infermo 10 giugno oh Dio è misericordioso non morrò il medico dice che sto meglio vivrò vivrò Marianna Dio mi farà vivere sono così debole prego benedico il Signore e quando vedo quel raggio di sole che scintilla sui vetri della finestra piango di tenerezza e il pianto mi fa bene oh Marianna mia 13 giugno che festa sarà quella quando rivedrò quel buon vecchio e tutti i miei cari che lacrime che consolazione mi proibiscono di affaticarmi non ti scriverò a lungo peraltro non ne avrei la forza se tu vedessi come è ridotta la tua povera Maria mi dicono di essere calma ma non possono impedire alla mia mente di correre e correre e pensare a tutte quelle cose che fanno piangere di gioia al giorno in cui scenderò in parlatorio e vi vedrò e la povera anima mia è tutta allegra ma poi ve ne andrete e mi lascerete di nuovo qui sola 24 giugno Dio sia benedetto ho veduto al fine il mio babbo tu sai quanto abbia dovuto precare il medico e l'abbadessa perché mi fosse concessa codesta grazia ieri finalmente di il buon dottore mi permise di uscire dall'infermeria il tempo era bello sentivo il mio povero petto tanto malato dilatarsi nel respirare l'aria vivificante del mattino Filomena mi dava il braccio attraversai il giardino dove c'era un bel sole e dei fiori avevo avuto tanto freddo in quei tristi cameroni quasi bui le fogliuzze stormivano appena perché la brezza non può spirare in questo recinto chiuso da mura così alte la sabbia dei viali scricchiolava sotto i passi due o tre farfallette svolazzavano di fiore in fiore era ben poco è vero ma tu non sai quanto valga questo pochissimo per una povera eclusa lassù in alto ad una finestra del dormitorio un canarino cantava dolcemente è vero che chiusi in gabbia poverino e se si potesse intenderlo si saprebbe che invece egli piange ma pure tutti questi nulla ineffabili che per molti passeranno certamente inosservati formano tesori di dolcezze per chi non ha altro che gli rammenti i campi i boschi la vita e fanno sorridere il cuore se non la mente chiudendo gli occhi in quest'angolo di terra recinto dalla clausura si potrebbe dimenticare di essere in convento ed immaginarsi di essere circondati di liete campagne di luce di aria e di essere liberi ma poi si vedono muri così alti e finestre tutte chiuse da gelosie e il cuore si stringe involontariamente vedi come son fatta pensare che avrebbe potuto bastarmi quest'angolo di terra uno spicchio di cielo un vaso di fiori per godere tutte le felicità del mondo se non avessi provato la libertà e se non mi sentissi in cuore la febbre roditrice di tutte le gioie che son fuori di queste mura e pensare che se ricadrò malata se mi chiuderanno di nuovo in quell'infermeria sarò privata anche di questo giardinetto di questi fiorellini di questo sole che non viene a visitare i poveri infermi perché anche il suo raggio diverrebbe triste oh Marianna quello che provai allorché scorsi il mio babba dorato che mi aspettava in parlatorio quello che provai allorché appoggiai le mie mani tremanti a quella grata non saprei dirti ma come mi vide così pallida e così disfatta non potrei frenare le lacrime Gigi piangeva anche lui e anche Giuditta ed io che ho il cuore infermo che sono così debole che mi struggo le lacrime per un nulla ruppi in singhiozzi che mi alleggerivano nel seno avrei voluto buttarmi fra le sue braccia e che la grata dura e fredda stava lì fra di noi fra il padre e la figlia che si rivedevano dopo essere stati sul punto di non vedersi mai più non ho mai compreso prima d'allora tutto quello che ci è di odioso nella clausura quando ci fummo sfogati in lacrime mio padre mi domandò le più minute informazioni della mia malattia tentava di sorridere di confortarmi e di tratto in tratto i singhiozzi gli strozzavano la parola e le lacrime cadevano sulla sua barba grigia senza che egli se ne avvedesse come si stringeva il mio cuore eppure avrebbe dovuto essere una festa quella non è vero Giuditta era lì così pallida piangeva anche essa la guardavo la guardavo come se trovassi in lei qualcosa di nuovo di indefinibile avrei voluto singhiozzare o piangere a voce alta fra le sue braccia e sentivo che l'affetto di lei mi faceva male al cuore la guardavo e gli occhi mi si riempivano di lacrime e attraverso le lacrime la tentazione mi faceva scorgere accanto alla sua testa un altro viso pallido pallido oh Marianna è la debolezza che mi viene dalla lunga malattia sono allucinazioni prodotte dal demonio Dio mio aiutatemi e poi fra me e le persone che mi sono più care in quei momenti ineffabili che dovrebbero essere sacri c'è la monaca che mi accompagnava estranea ed indifferente a quella gioia a quel dolore a quelle lacrime non ti pare che le lacrime abbiano anch'esse il loro pudore c'era anche mia matrigna che ci proibiva il dolce sfogo del pianto sotto pretesto che mi facesse male tra tutte queste cose fredde dure ingrate le sbarre dell'inferriata erano le meno repulsive come scorsero in un lampo le due ore che mi fu concesso rimanere al parlatorio finalmente tutte quelle care persone che son parte di me dovettero lasciarmi e accompagnai con gli occhi fino alla porta ma allorché furono per oltrepassare la soglia il cuore non mi resse mi parve di smarrire il senno chiamai il babbo ad alta voce quasi fuori di me come se non dovessi rivederlo mai più cercavo un pretesto per trattenerlo ancora pochi minuti e non seppi dir nulla e scoppiai in lacrime piangevano tutti e nessuno poteva trovare una sola parola il babbo mi promise che sarebbe ritornato il giorno dopo questa volta partì davvero il rumore della porta che si chiudeva me lo sentì ripercuotere nel cuore stringevo la grada di ferro con mano convulsa e fissavo ancora gli occhi su quella porta chiusa che momenti sono quelli Dio mio le monache mi aiutarono a risalire nella mia cella e quando fui sola senza testimoni allora soltanto potei mettermi ginocchioni e sfogarmi in singhiozzi ora sono più tranquilla ho ringraziato il signore di avermi fatto rivedere il babbo gli ho chiesto perdono di questo mio soffrire che è una colpa perché avevo già accettato cotesta vita di privazioni e di dolori avevo fatto voto di dedicarmi a lui intieramente e il mondo mi avvince ancora con i suoi legami più tenaci Dio misericordioso ci ho colpa io se non ho la forza di rompere cotesti legami marianna mia non verrai uno di questi giorni a visitare la povera inferma vieni vieni ho tanto bisogno di vederti 28 giugno chissà che cosa penserai di me di una monaca che geme che si lamenta che scrive clandestinamente quando scendo ad esaminare me stessa mi trovo così colpevole così a vietta che non so comprendere come tu mi lasci ancora la carità della tua amicizia il mio peccato è mostruoso è vero ma sento che nella mia sventura c'è qualche cosa che è più colpevole di me stessa e Dio mi perdonerà per questa ragione ci sono dei momenti in cui se non ti scrivessi tutto quello che soffro dentro di me griderebbe ad alte strida da tutti i miei pori lo sai Marianna lo sai quella tentazione mi possiede ancora quel serpe l'ho sempre qui fitto nel cuore quando ti parlo di cose indifferenti e cerco di simularlo a te e a me stessa allora mi morde più aspramente mi lacera coi suoi denti avvelenati ho paura di essere dannata mi dibatto contro il demonio ed esso mi avvinghia più tenacemente mi possiede comprendi mi possiede ora che la malattia mi ha indebolita io non ho più la forza di lottare non vorrei morire perché ho paura dell'inferno perché amo il mio peccato oh perdonami sorella mia anch'io inorridisco di quello che scrivo di quello che penso non so più pregare il Dio perché non oso più levare la fronte verso di Lui Dio mio che ho fatto che ho fatto io mai l'amo sempre l'amo più di prima l'amo sino alla pazzia e son monaca ed egli è sposo sposo di mia sorella è orribile è mostruoso sono perduta sono maledetta ma che colpa c'ho io come ho potuto meritarmi un castigo così duro ora che sono inchiusa vivente nella tomba quest'amore si è fatto un delirio una collera una rabbia non mi ricordo più di quei momenti di paradiso non provo più quelle trepide gioie ho sempre qui nella mente nel cuore dinanzi agli occhi una figura spaventosa che mi fa ardere di angoscia e di passione sento una voce che viene dall'oltretomba che mi chiama ascolta Maria Maria il nome con cui mi chiamavano al mondo adesso Maria è morta e trema tutta e il sudore si agghiaccia per il terrore delle sue membra perché sente la mano del demone che l'afferra per i capelli e la trascina nell'abisso vedere tutte codeste vergini si pure si innocenti inginocchiarsi pregare e sentirsi la sola colpevole fra di loro e dover dissimulare il rimorso allorché punge più acuto e le più confortanti pratiche religiose esser divenute un altro peccato per la povera donna perduta ed esser costretta ad ingannare Dio tutte le domeniche vado al confessionale mi inginocchio ma ahimè non ho forza di confessare quella colpa mostruosa invento anche dei peccati che non ho mai commesso come per farne un compenso con quello che non oso mai dire che mi nascondo gelosamente nel cuore come una lupa nasconde dei suoi figli nell'antro marianna mi pare di essere pazza vorrei strapparmi i capelli vorrei lacerarmi il petto con le unghie vorrei urlare come una belva e scuotere coteste grade di ferro che imprigionano il mio corpo torturano il mio spirito e che irritano la mia sensibilità nervosa se diventassi pazza davvero ho paura ho paura un brivido mi ricerca tutte le fibre il sangue mi si agghiaccia nelle vene ho paura di quella povera sua ragata che è rinchiusa da quindici anni nella cella dei matti ti rammenti quel volto scarno pallido e spaventoso quegli occhi stupidi e feroci quelle mani osse dalle unghie lunghe quelle braccia nude quei capelli canuti essa si aggira senza tregua nel breve spazio della sua stanzuccia abbranca le sbarre di ferro e si affaccia alla grada come una bestia feroce seminuda urlando ringhiando ti rammenti anche della paurosa tradizione del convento che quella cella non debba rimanere mai vuota e che alla morte di una povera matta sia vi sempre qualche altra disgraziata da rinchiudervi Marianna ho paura che io debba succedere a sua ragata quando Dio le farà la carità di richiamarla a sé ho la febbre io morro giovine oh Dio non mi punirà quel segno ho paura ho paura di quei capelli canuti di quegli occhi di quel pallore di quel ghigno di quelle mani che si avvinghiano alle spranghe della grata se diventassi così anch'io oh no no è notte tutto è silenzio la finestra è aperta ho udito un bottegaio che li tirava con la moglie e infine l'ha battuta felice felice lei sulla strada si odono i passi di qualcuno in ritardo quell'uno avrà in casa dei parenti degli oggetti cari perché penso a queste cose che mi fanno piangere perché sono malaticcia perché ho la testa debole perché sono colpevole oh la colpa non ci pensavo più ora senti come spaventosi il mio peccato come si riproduce sotto tutte le forme domenica ero in coro ad ascoltare la messa mi sentivo in seno una calma una pace una serenità mi pareva che al fine il dio avesse compassione di me e mi perdonasse pregavo e tenevo gli occhi fissi su di un uomo che stava laggiù in chiesa appoggiata ad una colonna aveva la sua statura i suoi capelli neri aveva certi atteggiamenti che somigliavano a quelli di lui avrei data la poca speranza di vita che mi rimane per vederlo soltanto levar la testa verso il coro lo guardavo e delle volte mi sembrava che fosse lui senza dubbio e allora il sangue incominciava a torbinarmi nella testa finita la messa egli si mosse per andarsene e io pregavo la vergine che gli facesse levare gli occhi verso la sua immagine che è presso al coro perché io potessi vederlo in viso ma partì e non potei accertarmi che fosse lui rimasi lì come pietrificata non so quanto tempo con gli occhi fissi su quella colonna a cui forse si era appoggiato uno sconosciuto fine della sezione 12 sezione 13 di storia di una capinera di Giovanni Verga questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico letto da Francesca Roma 5 luglio voglio vederlo voglio vederlo una sola volta un momento solo Dio mio è un gran peccato poi vederlo vederlo soltanto da lontano attraverso la gelosia e lì non mi vedrà non saprà che dietro quella gelosia è chi muore qui dannata per lui perché me l'hanno strappato perché me l'hanno rubato il mio Nino il mio cuore l'amor mio la mia parte di paradiso assassini assassini che uccideste il mio corpo che mi martoriate ancora l'anima oh come l'amo come l'amo sono monaca lo so che mi importa io l'amo egli è il marito di mia sorella io l'amo è un peccato un delitto mostruoso io l'amo io l'amo voglio vederlo voglio vederlo forse anche per l'ultima volta l'aspetterò alla finestra del campanile che dà sulla strada l'aspetterò tutti i giorni egli passerà una volta una sola volta Dio lo manderà da queste parti Dio oh Marianna come questa parola mi atterrisce deliro tu lo vedi sono fuori di me non so che cosa abbia sarà la febbre saranno i nervi sarò matta 25 luglio l'ho veduto Marianna l'ho veduto ho provato quest'altro spasimo che Dio sia benedetto egli passava insieme ad altri amici suoi non ha levato nemmeno gli occhi non si è forse rammentato che in questo convento ci doveva essere la sua Maria la sua povera Maria di Monte Ilice che è pallida che piange che trema di freddo che muore che lo ha sempre qui nel cuore le scintille che scaturivano da miei occhi non l'hanno abbarbagliato parlava rideva aveva un siglano in bocca e il fumo saliva verso la mia finestra l'ho visto sì sì lui il suo viso i suoi abiti i suoi movimenti ho avuto paura di quell'uomo che rideva che fumava che discorreva con i suoi amici non era una cosa orribile mostruosa poi è sparito ha svoltato il canto di un'altra via e non l'ho più visto tutta quella gente si guidava a passeggiare a discorrere a divertirsi e non si accorgeva che lui non c'era più dov'era dove è andato a casa sua da mia sorella da sua moglie ah vorrei essere tigre vorrei essere demonio vorrei strapparmi a brani queste carni vorrei avvelenare con la mia disperazione quest'aria accecare col mio lutto questo sole maledizione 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 su di me su di lui su tutti oh dio dio che volete da me 5 agosto marianna domando perdono a te domando perdono a tutti quelli cui ho potuto recare scandalo coi miei peccati come ho domandato perdono al dio misericordioso che avrei che avrei pensato che avrei pensato di me di questa abietta peccatrice che logra la vita ai piedi della croce per cancellare col pianto e la preghiera le sue colpe abbiamo fatto un corso straordinario di esercizi spirituali venne chiamato un rinomatissimo predicatore dio attuonato per la sua bocca in mezzo alle semi tenebre della chiesa di cui le finestre sono velate a nero com'è terribile la parola del signore no sono i miei peccati e la mia coscienza turbata e il mio rimorso che me l'hanno resa spaventevole poiché il cuore mi dice che la parola del buon dio non può sonare che amore e misericordia senza limiti quale impressione mi hanno lasciato quelle prediche è sgomento è terrore direi dio mi è apparso terribile ho visto la collera celeste fulminare dall'alto dell'altare ho sentito il ringhio dei demoni perduto sotto la cupola ed ho visto disegnarsi le nere ali di pipistrello nelle ombre delle arcate dio ha parlato dell'inferno dei dannati e mi è sembrato tutta la notte di udire lamenti di torturati ululi dell'altro mondo ho avuto paura paura di me paura del mio peccato ora mi sento tutta sconvolta il mio cuore tenta in vano isolarsi nel pensiero della misericordia celeste il mio peccato è mostruoso potrò mai essere perdonata quel predicatore parlò in termini vaghi e numerò tutte le colpe ma fra i peccati più enormi su cui fulminava la vendetta celeste non lo so neanche supporre il mio la sua mente sarà rifuggita dall'enormità di esso che son diventata io dunque buon dio non avrò forse anche il diritto di invocarvi perduta nella colpa dannata dalla vostra collera posso ancora ascoltare la vostra parola posso ancora prostrarmi ai vostri piedi fra codeste vergini che sono le vostre lette marianna mia è spaventoso abbandonata anche dal signore eppure delle volte la tentazione mi dice che io sono innocente che non c'è colpa nel mio peccato che dio potrebbe perdonarmi perché sono perduta che ho fatto io è il demonio che mi suggerisce cotesti dubbi il demonio che mi possiede mi considero come una maledetta ho paura e ribrezzo di me stessa sono piena di rimorsi di terrori eppure amo ancora il mio dio e vorrei poter esfogare ai piedi del crocifisso l'immensurabile angoscia dell'anima mia non lo posso non lo posso sono maledetta la notte se sapessi che notti il lume che si spegne l'ombra che vacilla i mobili che crepitano il silenzio che è pieno di sibili e di rumori indistinti hanno terrori profondi hanno misteri di sepolcri ringhio di demoni ululi di dannati fruscio di ali maledette questo corridoio vasto muto oscuro i morti che dormono sotto i nostri piedi quella chiesa quelle lampane quelle pitture tutto è funereo si vedono sulle pareti disegnarsi figure mostruose su capezzale ai piedi del crocifisso sta quel teschio informe si ha paura dell'aria che si respira del silenzio che ci nasconde sinistri rumori dello spazio che ne circonda delle colteri che ci pesano sul corpo non oso gridare perché temerei di svegliare echi spaventevoli di sentirmi posar sulle carni mille forme orribili il sonno è pieno di incubi affannoso mi sveglio spesso con un grido coperta di sudore angoscioso e di lacrime perché fu spafentosa quella predica perché è terribile la parola di Dio oh signore pietà anche della maledetta pietà anche della dannata 17 agosto signore grazie grazie mi sento rinascere mi sento purificare dal vostro perdono ho pianto ho pregato tanto che la mia miseria vi ha fatto compassione adesso son rassegnata son tranquilla non voglio più pensare non voglio rimanere più sola il pensiero è il nostro male la nostra tentazione non ti scriverò più Marianna poiché per iscriverti dovrei rammentare non voglio più rammentarmi di te di mio padre di nessuno perdonatemi miei cari il cuore è in gran pericolo se ci potessimo strappare il cuore saremmo più vicini a Dio oh il signore mi darà la forza se morissi in questo momento sento che gli angeli mi sorriderebbero ma no Marianna mia anche questo desiderio è un peccato bisogna stare qua giù finché il buon Dio lo vuole la mia anima che è codarda e debole vorrebbe starci si poco che vede con colpevole sentimento di gioia i rapidi progressi che il male fa in me di giorno in giorno se tu mi vedessi mia povera Marianna sono diventata una larva se vedessi le mie mani il mio viso i miei occhi il mio povero petto e tutto una febbre che mi divora con denti di brace se mi sentissi a tossire e ti trovassi presso di me quando i dolori del male sono più forti del mio coraggio è meglio che tu non mi vegga più Marianna mia che nessuno mi vegga nessuno ho quasi direi il pudore della mia malattia il mio babbo trova sempre nella sua cecità provvidenziale mille ragioni per illudersi e non vedere lo stato in cui sono mio dio mio dio eccomi a voi quale io sono con le mie infermità con le mie debolezze con i miei errori con la mia colpa con l'immensurabile amore che vi porto pietà di me mio dio pietà di me non mi fate pensare ecco l'unica mia preghiera per vivere e morire rassegnata nel solo vostro pensiero 26 agosto oh dio mio perché mi avete abbandonata quello che io provo non ha nome sentirsi colpevole a tal segno aver tal paura del proprio peccato e non potersene staccare quella predica quella predica sempre quella voce terribile nelle orecchie che orrore veggo l'inferno che mi attende spalancato mi sento perduta come satana nell'immensità dell'abbandono di dio e amo sempre il nino ho paura di demoni e penso a lui ho sollevare gli occhi supplichevoli verso l'altare e penso a lui ho la testa piena di larve di fiamme di visi atroci e sorrido ardo con lui lui che è il peccato la tentazione il demonio senti quel che è accaduto Marianna ero sul belvedere seduta presso quella cappelletta che noi ornavamo di ghirlande di fiori il sole era levato da poco si udivano i mille rumori e il canto degli uccelli il cielo era azzurro il mare risplendente spirava un'aria imbalsamata di fragranze che faceva sollevare il mio povero petto tanto malato io pensava pensava vedi per quale vie questo demonio tentatore che si chiama pensiero si insinua a tradimento in noi da tutti i pori e si infigge ferocemente nel cervello io pensava al fiorellino che scuoteva le sue perle di rugiada al fumo che si levava dai camini alla vela che si perdeva negli splendori dei mari al canto che saliva dalla via era sogno non lo so due farfallette si inseguivano di fiore in fiore una aveva le ali d'oro un'altra tutte bianche quella delle ali di neve si nascose dentro il calice di un bel fiore più bianco delle sue ali con un atto di gentile malizia e la povera sua compagna la cercava agitando le sue piccole ali dorate con un senso d'affanno come trepidavano quelle alucce allorché si accostavano ai petali del bel fiore poi si affacciò alla corolla guardò forse sorrise e vi si nascose anch'essa che si dicevano che si rubavano che si passava in quelle piccole anime quanta felicità era racchiusa in quella tenue corolla un uccelletto pispigliava sul comignolo del tettuccio della cappelletta e agitava le ali con un moto si rapido che i raggi del sole nascente le sue penne sembravano fatte di pagliuzze d'oro diceva vieni vieni pareva che piangesse chi può saperlo forse piangeva davvero che aspettava che chiamava poi spiccò un volo rapido dritto sicuro dove correva era libero e volava su di un crepaccio del muro una piccola lucertola si scaldava al sole se tu avessi visto com'era lieta quella bestiolina come ne lavano i suoi piccoli fianchi e agitavasi la sua testolina e brillavano i suoi occhietti forse benediceva quel raggio che scendeva a benefico anche per lei e quella stilla di rugiada che la foglia del fiore lasciava cadere chi ha mai pensato a tutte le gioie che ne circondano alle felicità che sono nel verme che striscia per terra e nell'atomo che non si vede poi si udì una carrozza i cavalli avevano le sonagliere sai come allegro il rumore delle sonagliere ti parla della campagna del verde dei prati delle strade polverose delle siepi fiorite delle allodole che saltellano dinnanzi ai cavalli si udiva stridere una carrucola e un'allegra voce una fresca voce di donna che cantava una di quelle canzoni popolari che non hanno senso comune e commuovono tanto era una fantesca che attingeva l'acqua ad un pozzo perché era allegra con lei a che pensava al suo villaggio natale alla messa della domenica al piazzale della chiesuola stipato di giovinotti vestiti da festa alla nota voce che soleva venire a ricantare quella vecchia canzone dinanzi alla sua porta tutte quelle cose avevano una parola e dicevano Nino Nino lo cercavo con gli occhi intorno a me e lo vidi lo vidi alla finestra di una casa poco lontana era lui proprio lui con i gomiti appoggiati al davanzale con la pipa in bocca e respirava tutta quella festa di un bel mattino oh il mio povero cuore il mio povero cuore mi parve che un'altra volta mi avessero detto che mia sorella era andata ad abitare una casa vicino al convento ma Dio mi aveva fatto la grazia di non farmici pensare ora lo vedevo lì oh Dio perché perché che faceva che pensava mi perdonava no no i suoi occhi erano distratti eppure avrebbe dovuto vedermi col mio vestitino nero il mio velo bianco le braccia distese che aveva in cuore quell'uomo qual pianto qual pianto signore se vi potessi ringraziare di averlo veduto solo oh Dio mio non mi fate vedere mia sorella non mi fate vedere mia sorella Nino Nino son qui son io non mi vedi non ti rammenti che hai che ti ho fatto oh la mia testa Nino guardami vedi come son pallida senti come il petto mi duole oh Nino fammi la carità di guardarmi egli si è voltato ho veduto un'ombra dietro di lui una veste son fuggita perché la mia ragione vacillava Dio Dio che spasimo sono andata a rintanarmi nella mia cella come una belva ferita oh che fiamme che dolori la mia testa la mia povera testa che giornata che giornata orribile quel fantasma sempre innanzi agli occhi quello spasimo sempre inchiodato nel cuore son quasi pazza sento qualche cosa che mi afferra per le carni e mi strascina lassù sul bel vedere per tornare a vedere quello di cui la sola idea mi lacera il cuore vorrei passarvi tutti i miei giorni a morire là di dolore con gli occhi fissi su quella finestra ho voluto pensare a Dio e Dio mi è sembrato crudele ho voluto pensare a quella predica e mi è sembrata ingiusta tutte le furie dell'inferno si dilania nel mio cuore senti Marianna senti la dannata perché io voglio perdermi voglio dannarmi la notte quando tutti dormivano sono andata lassù sulla terrazza piedi nudi premendomi il petto perché le monache non udissero il battito del mio cuore che aveva paura il vigliacco strisciando fra le tenebre come un fantasma quel tragitto è durato mezz'ora mezz'ora di terrori di ansie di lotte interne spaventandomi al minimo rumore trattenendo il respiro ad ogni porta lasciandomi cadere sfinita ad ogni scalino se egli avesse potuto scorgermi poi quando son giunta lassù e ho visto le stelle sul mio capo e quella finestra illuminata ciò che si è passato dentro di me io stessa non saprei dirtelo senti ti dirò quello che vedi tu soffrirai come me vorrei che tutti quelli che amo soffrissero suonavano le undici quelle squille avevano vibrazioni acute che ferivano come un coltello le vie erano ancora popolate c'era gente che passeggiava che rideva si sarebbero potuti udire i discorsi che si tenevano da quelli che erano più vicini nel buio si vedeva quella finestra illuminata che mi guardava col suo occhio spalancato cento volte ho passato la sera a fantasticare fissando da lungi qualche lume che brillava in qualche camera lontana a tentarti indovinare tutti gli affetti tutte le cure tutti quei piccoli dispiaceri che alla povera anima mia sembrano un'altra delle felicità domestiche i discorsi le parole che probabilmente si passavano attorno a quell'ume solitario ma quella finestra aveva un riverbero infuocato non potevo fissarla senza sentirmi ardere tutte le vene lui lui la sua casa nella sua vita nel suo affetto tutte le serenità della pace tutte le benedizioni della famiglia quella camera aveva la tappezzeria a gran fiori azzurri vicino alla finestra c'era una poltrona più in là su di un tavolino mille oggetti che non potevo distinguere ma dei quali alcuni lucitavano al lume della candela se volessi immaginare il tabernacolo non saprei idearlo altrimenti ognuno di quei piccoli oggetti aveva l'impronta della sua mano su quella poltrona si era seduto cento volte perché era deserta quella camera sembrava che avesse paura e ne faceva anche a me poi si aprì una porta ed entrò una donna lei mia sorella com'era bella poteva toccare ognuno di quegli oggetti e mettersi a sedere su quella seggiola si accostò alla finestra e fece ombra a lume crudele crudele e si appoggiò al davanzale pareva che mi guardasse ebbi paura di quel viso rivolto verso di me e che rimaneva nell'ombra mi celai dietro la cappelletta come tremavo come batteva il mio cuore poco dopo ella si ritirò bruscamente e andò ad aprire la porta per la quale era entrata era lui lui le prese la mano la baciò sulle labbra Dio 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 fatemi morire anche maledetta tu non puoi sapere quello che ci sia di ebbrezza di rabbiosa volutà nell'imporsi un'atroce tortura si divora se stessi poiché non si può divorare altri io ho visto quell'uomo abbracciare quella donna quell'uomo Nino lei mia sorella li ho visti sedersi accanto parlarsi tenendosi per le mani sorridersi rubarsi baci a vicenda ho indovinato tutte quelle dolci parole che si dicevano ho visto per un miracolo di intuizione i più piccoli moti della sua fisionomia quello che c'era nei suoi occhi nessuno ha potuto vedere quello che ho visto i miei occhi asciutti si dilatavano il mio cuore non batteva più c'era un profumo di satana in me e questo spettacolo è durato quasi un'ora un'ora là a piedi nudi arza di febbre tremante di ribrezzo respirando l'angoscia le furie a pieni polmoni mi sono imposta questa terribile gioia questa gioia che ha i denti di fiamma come lo spasimo per vederlo e sono andata là tutte le sere con quel pericolo quella febbre quel delirio l'ho visto che monta il come l'ho visto ho passato i giorni sulla terrazza con un solo ardente che mi dargeggiava sul capo nudo piena la mente di baglioni di smarrimenti di vertigini e gli occhi di fiamme il corpo arzo di febbre per vederlo un solo istante passare da una stanza all'altra e nulla più ah se il dolore uccidesse 10 settembre Dio fatemi morire Dio fatemi morire Dio fatemi morire 13 settembre oh pietà pietà non reggo più fine della sezione 13 sezione 14 di storia di una capinera di Giovanni Verga questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico letto da Francesca Roma 18 18 settembre Marianna sono malata ho la febbre nel cervello la testa mi arde odo dalla mia celletta gli urli di quella povera soragata mi pare che vorrei urlare anch'io come lei e come lei strappare con le unghie l'intonaco dalle pareti perché mi hanno chiusa qui che ho fatto che ho fatto perché quelle grate questi veli quei chiavistelli perché quelle preci lugubri quelle lampade fioche quei visi pallidi spaventevoli quel buio quel silenzio che ho fatto Dio mio che ho fatto voglio andarmene voglio uscire di qui non voglio più starci voglio fuggire aiutatemi aiutatemi Marianna ho paura sono rabbiosa voglio la luce voglio correre Marianna perché mi abbandoni anche tu di a mio padre che venga a togliermi da questo sepolcro digli che muoio che muoio assassinata digli che mi spaccherò la testa contro queste pareti digli che sarò buona chiamerò tutti che sarò la serva di casa che mi contenterò del canile ma fuori di qui digli che non gli ho fatto nulla perché è così spietato anche lui nessuno avrà pietà di me nessuno mi aiuterà nessuno di quelli che passano per la via con la gioia di una felicità in cuore penserà che rinchiusa qui dentro possa esservi un'infelice che muore disperata grida urla con me chiama al soccorso di a tutti quelli che ti possono udire che sono chiusa qui per forza che non ho fatto nulla che sono innocente di che in questo luogo vi è la morte che c'è l'odore dei sepolti che si odono le strida della pazza 18 settembre la pazza la pazza anche lei vuole fuggire poverina la tengono chiusa col cancello di ferro non può dormire non può morire corre da mani a sera per quel piccolo spazio che le è concesso rabbiosa ululante poverina poverina è spaventevole se mi chiudessero con so ragata che ribrezzo che orrore se divenissi matta oh marianna vorrei precipitarmi a capi in giù dalla più alta finestra ma tutte sono chiuse dall'inferriata ah che tortura che supplizio neppure la morte neppure il suicidio neppure l'inferno che ho fatto che ho fatto mai sono innocente te lo giuro senti non l'amerò più me lo strapperò dal petto collerò i suoi bambini fuggirò lontana facciano di me quello che vogliono tutto tutto pur che mi tolgano da questo luogo di loro che io non sapevo quello che volessero da me quando io mi feci monaca che non sapevo che dovesse star sempre prigioniera che ero matta che mi dannero l'anima che mi resta poco da vivere pochissimo perché dunque non mi lasciano morire in pace 24 settembre ieri venne il medico per me perché lo chiamarono mi guardava mi guardava in un modo singolare mi tastò il polso ma io sto bene io non mi sento nulla mi fece mille domande che non capì che vuol dire questo che cosa vogliono da me mi guardano a vista mi tengono in disparte che cos'è accaduto vogliono farmi paura io dissi al medico che voglio uscire da questo luogo promisi di essere buona di lavorare di fare tutto quello che si vuole da me pur che mi facciano uscire quel buon vecchio sorrideva e mi prometteva tutto quello che gli domandavo con una facilità che mi sgomenta che vuol dire che vuol dire Marianna sono sola guardo me stessa mi par di sognare non so che cosa sia accaduto ma deve essere qualche cosa di spaventevole di orribile sarà perché ho paura degli urli di soragata che arrivano fin qui giacché la poveretta è in uno dei suoi accessi oggi ho passato tutto il giorno a guardare la porta per la quale sono entrata quella porta tutta nera con grossi chiavestelli che si apre soltanto per far entrare le vittime e che non si ripassa mai più ed io sono entrata per quella porta ero libera al di fuori ed ho passato coi miei piedi quella soglia nessuno mi ha trascinata nessuno mi ha spinta com'è stato mio dio ero matta sarà stato in sogno al di là di quella porta che cosa ci sarà mai che cosa si deve provare nell'anima oltrepassandola come deve risplendere il cielo di luce al di là c'è Nino non è vero non vollero che io rimanessi a guardarla più a lungo e perché anche questo è male mi tolsero di là io faccio tutto quello che vogliono sono docile ho paura ho paura che mi rinchiudano con la matta senza data Nino Nino ove è Nino voglio vederlo perché non me lo fanno vedere voglio veder lui solo non vedrò mio padre non vedrò mio fratello non vedrò mia sorella mia sorella lei che me l'ha rubato perché me l'ha rubato non sapeva che egli era mio perché non posso vederlo digli che venga digli che venga a liberarmi andremo assieme a Monte Ilice andremo a nasconderci nel castagneto soli come le belve digli che venga che venga armato del suo fucile così farà paura alle mie carceriere son donne si lasceranno in timorire egli le ucciderà se occorre mi salverà mi troverà qui nella mia cella io gli salterò al collo ah ah la monaca si è bene la monaca fuggirà fuggirà con lui col marito di sua sorella glielo ruberà andranno lontano cammina cammina andranno nei monti andranno nei boschi saranno assieme non avranno paura non udranno le grida di sua ragata ci saranno le stelle pioverà si udrà l'uragano egli picchierà sui vetri e la tossirà e gli dirà maria maria chi è maria mi pare di averla conosciuta maria è morta è fuggita dov'è ah la mia povera testa senti marianna ora è notte vedi tutti dormono nessuno mi vedrà io scenderò pian pianino attraverso il giardino c'è buio la sabbia del viale non farà rumore perché avrà compassione di me andrò alla porta quella cattiva porta dirà no io piangerò supplicherò mi inginocchierò io le dirò che Nino mi aspetta che bisogna che io vada a trovarlo allora la porta avrà piedà di me perché non è monaca e mi farà passare e per il buco della serratura io mi troverò di là dove c'è il sole l'aria le vie la gente lui dove si può gridare correre piangere abbracciare le persone che si amano fuggirò fuggirò perché se mi vede Soragata mi afferra e andrò a bussare alla sua porta e gli dirò eccomi eccomi ed egli mi stenderà le braccia no questo è male questo è peccato dirò a Giuditta io sono tua sorella la tua povera sorella che ha tanto sofferto ti volevano uccidere la tua povera sorella volevano sotterrarla viva volevano chiuderla con Soragata lasciami ti farò da serva non la merò più lo guarderò soltanto dal buco della chiave allorché tu sarai addormentata e non avrai bisogno di guardarlo oh Dio come sono felice Marianna come sono felice Dio mio Dio mio grazie grazie senza data aiuto aiuto Marianna aiuto padre mio Nino Nino uccidili uccidili Gigi Giuditta aiuto mi afferrano mi trascinano per i capelli aiuto mi percuotono ai ai i miei capelli le mie braccia sono tutte livide del sangue dicono pazza pazza ah Soragata Soragata che vogliono che vogliono costoro perché mi afferrano io sono innocente non ho fatto alcun male volevo andarmene volevo fuggire sono i morti sono i demoni ho paura Dio mi ha abbandonata non mi abbandonare anche tu Nino Nino tu sei coraggioso aiutami ahimè non ho più la forza mi trascinano mi trascinano dove dove Dio mio ah la cella dei matti la cella di Soragata ah no no per pietà non sono matta ho paura ho paura non lo farò più eccomi rimarrò qui sarò buona pregherò che volete che volete chiamate mio padre chiamate Marianna vi diranno che non sono matta ah Nino Nino perché non senti Nino che urli che strida quali lacrime quanta schiuma sulla bocca quanto sangue Nino aiuto ecco ecco aiuto morderò morderò son belva son belva ah no no grazia no lì no Nino fine della sezione 14 sezione 15 di storia di una capinera di Giovanni Verga questa registrazione LibriVox è di dominio pubblico letto da Francesca Roma stimatissima signora Marianna quella povera suor Maria che Dio abbia in pace l'anima sua mi aveva incaricato di far pervenire nelle sue riverite mani il piccolo crocifisso d'argento e di fogli manoscritti che le mando per mezzo del nostro portinaio prima di prendere una risoluzione in un caso di coscienza così delicato io ho esitato lungamente l'ultimo desiderio della defunta era bensì sacro per me ma la nostra regola ci proibisce di disporre di che che sia anche in caso di morte senza l'autorizzazione della madre abbadessa spero che lo spirito santo mi abbia fatto la grazia di illuminarmi ed ecco quello che mi apparce il miglior partito a maggior servizio di Dio e del prossimo mi son giovata di un mezzo termine per ottenere cotesto permesso che sarebbe forse stato difficile ottenere in altro modo ho rivelato alla madre superiore l'estremo desiderio di suor Maria e le ho mostrato il crocifisso di cui quella poveretta aveva disposto in punto di morte insieme a quei fogli manoscritti come se essi fossero di nessun valore e non servissero ad altro che ad involtarvi il piccol dono io non so che cosa contengano quei fogli dubito però che il permesso di farli pervenire a persone strane non sarebbe stato concesso già mai se fossero stati letti d'altro canto se mai fossero stati trovati in convento temo che avrebbero potuto essere motivo di scandalo con molto pregiudizio della memoria dell'estinta e grave danno dell'anima sua la reverenda madre abbadessa trattandosi di cose di piccol valore ha facilmente accordato il permesso senza credersi obbligata a chiedere il consiglio del padre capellano ed io ho la soddisfazione di adempiere oggi al mio dovere senza incorrere in nessuna responsabilità ella stimatissima signora riceverà il piccolo involto nello stesso stato in cui fu lasciato dalla buonanima i fogli sono nove quattro in carta ceulea due in foglietti da lettere e gli altri tre scritti sulle sopraccarte di altre lettere tutti diligentemente numerati l'involto è legato con un cordoncino nero e contiene primo un piccolo crocefisso d'argento secondo una ciocca di capelli terzo alcune foglie di rosa se la mia povera amica nei suoi ultimi momenti non avesse mostrato tanto attaccamento per quelle due o tre foglie secche io non mi sarei presa la libertà di mandarle anche queste temendo che potesse sembrarle uno scherzo impertinente da parte mia ma la moribonda voleva baciarle quando i dolori che l'hanno consunta si facevano più atroci ed è spirata con quelle foglie morte fra le labbra che Dio le allevi le pene del purgatorio per quello che sofferse qua giù la povera martire è morta come una santa beata lei nel giorno fatale in cui per errore fu creduta pazza la salute rovinata ricevette l'ultimo colpo Gesù Maria era così gracile così debole si reggeva appena e quattro converse non bastavano a strascinarla alla cella destinata alle mentecatte mi sembra di avere ancora nelle orecchie quegli urli disperati che non avevano più nulla di umano e di vedere quel suo viso delirante di terrore e inondato da lacrime che spezzava nel cuore quando aprirono il cancello era svenuta la lasciarono là sul nudo suolo che Dio mi perdoni credo che sua racata la povera matta sia stata la sola ad aver pietà di quella sventurata perché non so farle alcun male la guardava con quei suoi occhi stupiditi e si accosciava sul suolo accanto a lei la toccava e la scoteva come se avesse voluto rianimarla quando venne il medico la trovò ancora in quello stato allora ordinò che fosse trasportata all'infermeria e siccome la reverenda madre superiore nell'interesse della comunità temeva qualche nuovo accesso egli ci rassicurò dicendoci che sarebbe stato per poco infatti non durò molto la povera malata rinvenne quando fu nell'infermeria non potrebbe si immaginare come spezzava il cuore con quel solo sguardo spaventato che fissava su di noi poiché non poteva più muoversi la poverina le sue forze erano esaurite durò così tre giorni d'agonia non si mosse né parlò più rimase come l'avevano distesa sul letto con gli occhi spalancati tremando sempre e un rantolo affannoso nella gola soltanto all'alba del terzo giorno mi fece capire con gli occhi che voleva le volgessi il capo verso la finestra e quando vide il cielo gli occhi le si riempirono di ladrime povera suor maria non era più che un cadavere gli occhi soli erano ancora vivi erano i suoi begli occhi ella mi diceva tante cose guardandomi e il dolore lacerava gli ultimi avanzi della sua misera vita quando le sollevai il capo mi guardò in un certo modo che mi strappò le lacrime volle alzare il braccio per gettarmelo al collo ma non ne ebbe la forza e sospirò allora io le presi la mano ed ella me la strinse me la strinse come se mi parlasse verso le dieci le recarono il santo viatico si comunicò con una serenità una fede tale che pareva che tutti i santi e gli angeli del paradiso facessero corona intorno al suo letto beata lei tutto il giorno poi rimase così mentre le si recitavano le litanie quando il sole tramontò parve che provasse un nuovo affanno le sue lacrime scorrevano così abbondanti che una delle converse si mosse a pietà e le asciugò il viso che la poveretta l'aveva tutto bagnato e non ci vedeva più poi agitò le labbra come se chiamasse io mi chinai su di lei fece uno sforzo per accostare il suo viso al mio e mi sussurrò all'orecchio quel suo ultimo desiderio con uno stento affannoso che spezzava il cuore il rantolo la soffocava indovinai più che non mi dicesse corsi a prendere l'involto che mi avea designato e allorché me lo vide fra le mani sorrise come sorridono gli angeli del paradiso quando il rantolo non la soffocava diceva sempre per lui per lui sarà stato delirio volle che le facessi vedere tutto i fogli i capelli il crocifisso le foglie secche le baciò le baciò tanto che una di quelle foglie l'ho tolta dalle sue labbra dopo morta poi volse appena il capo dall'altra parte e sospirò lievemente parve che si addormentasse e si addormentò per sempre povera sua armaria però ella adesso è fra i beati e prega il signore per noi miseri peccatori che abbiamo la debolezza di piangere la sua morte devo anche aggiungere all'ode della madre abbadessa e di tutta la comunità e a conforto di tutti coloro che l'amarono in vita che le sue sequie furono commoventissime più di trenta messe furono celebrate a tutti gli altari della chiesa e al de profundis ardevano più di cento candele mi raccomandai al signore nelle sue orazioni e mi creda con stima sua devotissima serva suor filomena fine della sezione 15 letto da francesca roma 10 marzo 2021 fine di storia di una capinera di giovanni verga l'anima l'anima